Abbastanza piena di argomenti e che abbiamo anche il pomeriggio, dobbiamo necessariamente avviare i lavori, quindi pregherei anche chi deve accedere alla sala di provvedere perché altrimenti accumuliamo ritardi che poi non riusciamo a recuperare. Buongiorno a tutti, introduco io i lavori della giornata perché come mercoledì scorso il dottor Andrea Comacchio e soprattutto l'assessore sono a Roma per il negoziato sul riparto dei fondi per lo sviluppo rurale e anche per il primo pilastro. In teoria oggi potrebbe essere la giornata decisiva, ci sono dei problemi per quanto riguarda il riparto dei fondi, nel senso che non tanto in termini di importo complessivo assegnato al programma, mi sento di anticipare che sicuramente vengono riconfermate le risorse attuali e addirittura aumentate, quanto piuttosto per il peso della compartecipazione regionale che ci sembra troppo elevato e squilibrato rispetto ad altre situazioni in Italia. Anticipo che si va verso una programmazione regionale e una programmazione nazionale, quindi ci saranno anche dei programmi operativi nazionali, perché questa ipotesi è stata in qualche maniera, diciamo così, avallata dalla Commissione Politiche Agricole che raccoglie gli assessori delle diverse regioni, assessori di agricoltura delle diverse regioni, quindi programmazione nazionale e programmazione regionale. Questo è importante. Ci saranno dei meccanismi sicuramente di coordinamento da mettere a punto. È un'opportunità anche questa, un'esperienza anche qui da sviluppare rispetto all'attuale programmazione dove l'unico programma nazionale con luci e ombre, possiamo dirlo, è stato il programma della rete che viene ovviamente riconfermato. Quindi porto i saluti appunto sia dell'assessore che del dottor Comacchio che sono impegnati in questo lungo e veramente faticoso negoziato. Speriamo che appunto oggi si riesca a concludere positivamente in modo da avere anche questo ulteriore tassello, questa ulteriore tessera del mosaico che si viene a comporre e che ci dà qualche elemento di certezza in più. Qualche giorno fa è stato finalmente approvato dal Consiglio europeo il regolamento base, abbiamo un testo che sembra essere quello definitivo e che verrà pubblicato probabilmente forse anche prima di Natale, ha portato e poi vedremo forse qualche effetto dal punto di vista della numerazione degli articoli che ci ha un po' sconvolto la vita ieri praticamente, perché il testo abbiamo conosciuto l'altro giorno e lunedì e quindi non abbiamo neanche fatto in tempo a correggere le slide per dire che mantengono la numerazione antica, però insomma voglio dire, poi ci si tratta di capire i contenuti sostanzialmente sembrano confermati rispetto anche alla versione del regolamento che avevamo a novembre, c'è qualche sorpresina, qualche modifica, però insomma sostanzialmente il testo sembra confermato, quindi ulteriore tassello, se in questi giorni si pubblicherà il regolamento, scattano tutti i tempi e i termini per la presentazione dell'accordo di partenariato per tutti i fondi europei e di programmazione nazionale e regionale di tutti i fondi
e scattano i tempi quindi anche per la presentazione del PSR. Quindi questa giornata, che è una giornata che è composta di due incontri, un incontro sulla sulle priorità dello sviluppo rurale, uno sull'innovazione, la due sulla redditività, il miglioramento economico delle aziende agricole e naturalmente anche sul ricambio generazionale e sui giovani, e la terza priorità sull'aggregazione di filiera e quindi sulla necessità di far partecipare agli agricoltori un'ulteriore fetta della catena del valore della produzione. Questa prima parte della giornata è dedicata a queste tre priorità dello sviluppo rurale. La seconda parte della giornata, e quindi il secondo incontro, invece è dedicato alla priorità 6 che riguarda l'inclusione sociale e in particolar modo lo sviluppo locale, la diversificazione e le reti. È una giornata appunto molto intensa, molto piena, la cui conduzione anche ci preoccupa naturalmente perché è molto impegnativo, e quindi cerchiamo di rispettare tempi e termini e di darci un calendario dei lavori abbastanza rigoroso e rispettoso di tutti. Gli interventi saranno numerosi e io darei, dopo questa introduzione che ha permesso anche di sistemarsi un po' a qualcuno che è arrivato in questo momento, io darei la parola al dottor Signora che un po' conduce la giornata e che introdurrà i vari relatori e i vari interventi. Sì, allora c'è poco altro da dire se non forse qualche precisazione tecnica per cercare di fare in modo che i nostri lavori siano sempre abbastanza fruttuosi. Tra l'altro, prendendo atto che lo streaming sta aumentando la sua utilizzazione, quindi salutiamo anche chi è collegato in questo momento e d'altra parte prendiamo atto che si crea anche una situazione qui che si avvicina al focus, quindi invitiamo tutti a partecipare poi anche al dibattito in maniera tale che anche diciamo, il numero delle persone ci consente di lavorare anche in maniera più serena probabilmente che non le grandi presenze. Allora, sul discorso dei materiali, cercheremo di fare il possibile per sistemare questo problema creato dall'uscita del regolamento. In sostanza, tutti gli articoli delle misure che abbiamo citato fino a qua e che vi trovate anche oggi, perché il regolamento è arrivato ieri mattina e abbiamo cercato di evitare di creare confusione da subito, ci troveremo un articolo in meno, in sostanza, un numero in meno su tutte le misure che avete fino ad oggi così visto. In cartellina avete già l'elenco degli interventi aggiornato, quindi vedete che si comincia dall'articolo 14 per la misura 1 formazione, che ha il codice 1, quindi se anche oggi vedrete ancora qualche articolo 15 è solamente perché fino a ieri questa misura era in effetti l'articolo 15 e via via tutte le altre. Chiaramente nei materiali che metteremo in consultazione e che contengono gli elementi su cui il partenariato deve esprimersi, dovremo intervenire anche sui materiali della scorsa settimana, quindi portate pazienza se forse ci potrà essere un piccolo ritardo di un giorno nella pubblicazione, nella messa online, perché questa cosa davvero non ce l'aspettavamo e ci costringe a fare delle verifiche anche formali molto stupide ma essenziali per ragionare tutti con gli stessi argomenti. Analogamente avete in cartellina anche un riepilogo delle priorità e delle focus area aggiornato al regolamento di ieri, perché anche là qualche cambiamento c'è stato, e soprattutto aggiornato nella relazione con gli obiettivi tematici, l'ultima colonna, obiettivi tematici del QSC, per cui ieri abbiamo appreso da un documento di accompagnamento della Commissione che in realtà la priorità 4, che noi abbiamo anche la settimana scorsa messa in relazione con obiettivo tematico 5 e 6
del QSC, in realtà in questo momento la Commissione ce la dà corrispondere solamente con l'obiettivo tematico numero 5, quindi vi aggiorniamo in tempo reale di questi cambiamenti che possiamo fornirvi ormai veramente al momento stesso in cui li conosciamo noi. Il documento di lavoro che abbiamo utilizzato in questo periodo, in cui avete lo schema delle misure, riporta ancora, presumo, il vecchio riferimento agli articoli, quindi la prima misura, anche qua voi trovate articolo 15, che in realtà da oggi diventa articolo 14. Tutto questo materiale fra 2 o 3 giorni lo troverete online con tutte le necessarie correzioni, però è importante che magari, visto il grande numero di interventi che ci troviamo a proporvi anche oggi, non ci si scomponga anche per questo aspetto, non sarà facile. Quindi direi che possiamo partire con il format che abbiamo proposto l'altra volta, anche qua per cercare di avere confidenza con il tipo di proposta che vi viene fatta. Abbiamo cercato di mantenere fisso anche banalmente anche i formati con cui vengono proposte, perché sicuramente la difficoltà di star dietro a tutto questo percorso è condivisa da parte nostra e sicuramente ci rendiamo conto delle ripercussioni anche su chi non frequenta quotidianamente questo tipo di documentazioni. Quindi partiamo con la priorità 2 e chiamerei la dottoressa, anzi il dottor Andriolo, che introduce i lavori con la priorità 2 dedicata alla competitività. Buongiorno a tutti. Allora, con la priorità 2 entriamo di fatto ad analizzare e a valutare quelli che sono gli aspetti economici degli interventi e a andare a collocare il rafforzamento della competitività delle piccole e medie imprese, inteso come obiettivo tematico del quadro di sostegno comunitario, per collegare quindi quelli che sono le prestazioni delle aziende che vogliamo migliorare. Nel senso che il nucleo centrale va ad incidere direttamente su quella che è la redditività delle aziende agricole attraverso la innovazione da una parte e la sostenibilità degli interventi dall'altra. Abbiamo 2 focus area, centrata principalmente sulla ristrutturazione e l'ammodernamento delle aziende agricole da una parte, orientate al mercato, e dall'altra invece quella di favorire l'ingresso degli agricoltori giovani e quindi incentivare il ricambio generazionale. All'interno del percorso condotto in questi mesi abbiamo delineato il quadro dei fabbisogni attraverso sia l'analisi di contesto da una parte, e ringraziamo anche l'Università di Padova e il gruppo del professor Boato della Facoltà di Economia e del TESAF che ha condotto questo approfondimento e che poi ha coinvolto anche tutto il partenariato nella famosa consultazione che si è protratta nell'autunno, per definire poi il quadro dei fabbisogni che sono stati ridefiniti e risistemati in modo da ricomprendere sia le sollecitazioni che sono pervenute attraverso appunto gli stakeholders, ma soprattutto anche alla luce di quelle che sono state le modifiche che nel frattempo i regolamenti hanno anche, come abbiamo visto fino a ieri sera, portato. Infatti, tanto per fare un esempio, la priorità 2 era partita con un approccio di attenzione al mercato e alle situazioni di criticità di talune aziende, poi invece si è ampliata al potenziamento in tutte le regioni della redditività delle aziende agricole. I fabbisogni che sono stati individuati e riclassificati all'interno di questa priorità vanno essenzialmente a individuare, e qui è l'elenco così riassuntivo, l'ingresso dei giovani, a crescere però anche il livello di competenza degli operatori e quindi agire sul capitale umano attraverso la formazione, l'assistenza e la consulenza.
però il tema centrale è chiaramente orientato alla redditività delle imprese agricole, forestali e agroalimentari, attraverso però una integrazione con il territorio in modo da valutare e incentivare e valorizzare le peculiarità dello stesso. Attraverso questo però sia durante la fase di analisi e anche poi con la consultazione è emerso in modo drammatico per alcuni aspetti anche la difficoltà di accesso al credito per dare sostegno alle iniziative aziendali. In questo caso però ecco che diventa importante favorire il processo innovativo, come poi andremo anche a definire. Ecco allora che le priorità generali, quindi i pilastri, poi i cardini li abbiamo chiamati, della priorità che sono incentrate sulla competitività non possono se non andare a comprendere anche tutto il processo di innovazione in un contesto di sostenibilità. E infatti come orientamenti strategici abbiamo individuato per questa focus area, anche se poi andando a analizzare un po' quelli che sono stati presi come riferimento per tutta l'azione regionale, vediamo che sono trasversali un po' a tutti, però incentreremo su questa priorità l'attenzione verso la progettualità, l'integrazione e la territorializzazione degli interventi. Accanto a questi orientamenti strategici, che verranno poi integrati in particolare con la priorità 3, a questa affine, e quindi quella delle filiere e della gestione dei rischi, ci sono degli aspetti chiave che vanno comunque interessati e scandagliati prima di prendere delle decisioni, perché saranno preliminari a le misure che verranno adottate e soprattutto a come queste verranno attivate. Pensiamo alla complementarietà, ad esempio, tra i fondi strutturali, ma anche le famose questioni aperte. Ad esempio nell'incontro precedente era stato sottolineato il problema della territorializzazione con un focus particolare sulla montagna, però all'interno di regolamento c'è la possibilità anche di attivare alcuni sottoprogrammi, come ad esempio quello dei giovani, le donne o altre questioni legate a particolari esigenze di adattamento ai cambiamenti climatici. E poi ci saranno anche scelte che vanno a interessare le formule di sostegno, per cui potremmo vedere attraverso magari meccanismi di ingegneria finanziaria o quant'altro come modificare il classico approccio alla contribuzione in conto capitale introducendo anche altre forme come ad esempio il conto interessi o un mix tra le due. Il piano di lavoro che è stato predisposto segue la scheda che anche è stata messa a disposizione da parte degli organi della Commissione e va a individuare chiaramente per ogni focus area il target, quindi l'obiettivo da una parte e anche la quantificazione del risultato e quindi del miglioramento della prestazione che si vuole raggiungere attraverso l'attivazione di tutte le misure e delle tipologie di intervento che ineriscono la focus area specifica. Ecco allora che nella scheda verranno poi individuati, oltre ai target, anche le misure che fanno riferimento agli articoli. Chiaramente, ecco, questa la scheda riporta gli articoli della penultima versione, ecco, ma che poi con la tavola che è stata anche messa a disposizione in cartellina c'è la possibilità di aggiornare e poi vengono individuate tutte le linee di intervento specifiche. Ma volevo approfondire un aspetto in particolare. La focus area 2A si accentra e concentra la propria attenzione sulla redditività e la competitività, cioè sulla capacità di essere concorrenziali all'interno del mercato. Ed è questo che introduce il tema appunto generale dell'innovazione, che poi verrà anche in particolare sviluppato con la priorità 1, ma che chiama gli investitori, gli imprenditori ad agire verso un mutamento dell'organizzazione e dell'attività, con un'attenzione che può essere diversificata e interessare molti aspetti imprenditoriali, sia dalla produzione di beni, dall'introduzione di un nuovo metodo invece di produzione, ma anche la ricerca di nuovi mercati. E abbiamo visto che anche durante l'analisi questo è stato incentivato.
e poi può interessare le fonti di approvvigionamento, ma soprattutto una riorganizzazione o una riconversione produttiva. I soggetti su cui agire non sono semplicemente i beneficiari delle misure che poi verranno attivate, ma sarà un approccio integrato e quindi sia gli operatori che le imprese, ma anche gli altri soggetti economici come i consorzi, le organizzazioni e le associazioni categoria e sindacali, perché l'attenzione verso il mercato e i consumatori comunque coinvolgono sia i territori che le istituzioni e la capacità di essere efficienti. Si è parlato di semplificazione e onestamente quello che abbiamo potuto verificare in questi mesi e anche tutto l'impianto regolamentare, perché ci sono le interconnessioni tra i fondi, ma soprattutto anche il quadro di incertezza che ne è determinato in questi mesi, ci costringerà tutti quanti ad uno sforzo per essere vicini alle imprese e anche alla organizzazione degli strumenti attuativi. Però un aspetto anche che ci preme sottolineare è quello che la competizione non deve essere intesa semplicemente come un gareggiare contro, ma soprattutto fare qualcosa insieme per un obiettivo comune. Questa concorrenza che vuol dire correre con, perché il contesto che è emerso dalla analisi che è stata condotta e che è stato poi integrato anche con i contributi del partenariato ci ha fatto vedere sulla realtà agricola come il calo delle aziende sia sensibile, la riduzione della ridotta dimensione aziendale, scusate, a livello veneto, anche se è leggermente aumentata rispetto al precedente censimento, ma poi anche come le aziende di limitata dimensione costituiscano una percentuale molto alta. Però ecco che accanto a questo ci sono anche fattori esterni come la difficoltà dell'accesso al credito, gli investimenti fissi che sono in calo e poi anche una scarsa attenzione verso le forme innovative di comunicazione e di accesso al mercato. Per non parlare poi dell'invecchiamento dei capi azienda e quindi del processo di ricambio generazionale. Accanto a questo, che era una criticità o perlomeno un quadro inerente alle aziende agricole, anche a livello agroindustriale l'analisi che è stata condotta ha portato ad individuare una scarsa innovazione di prodotto e di processo o una bassa propensione d'altra parte all'aggregazione. Fare massa critica è stato individuato uno degli obiettivi di questo programma, di questo periodo di programmazione, per proporsi al mercato e ai soggetti della commercializzazione in modo attivo e soprattutto per andare a riversare sugli agricoltori e sui produttori di base l'effetto di questa maggiore attenzione. Poi anche una crescente concorrenza di paesi emergenti, unita a una sfocata strategia di marketing, ha creato delle situazioni di sofferenza in taluni comparti. Però non sono solamente questi fattori che incidono. Come sappiamo, la competitività e la redditività delle aziende è legata ed esposta anche alla vulnerabilità di fattori esterni e quindi sia di natura ambientale, soprattutto legati ai rischi di produzione, ma anche al mercato. Abbiamo visto come la fluttuazione dei prezzi e dei costi, la volatilità del mercato quindi non ci consente di fare programmazione a lungo termine o quantomeno fanno anche saltare i programmi. Oltre a questo ci sono anche fattori istituzionali come le norme che cambiano, i vincoli che vengono introdotti, nuove procedure e questo a volte sembra costituire quel bastone tra le ruote che va a inceppare anche il meccanismo. Oltre a questo ovviamente l'abbiamo già ricordato, i fattori finanziari, l'accesso al credito, i mancati pagamenti o l'insolvenza che si ripercuotono in modo a volte anche drammatico. Però accanto a questo l'analisi di contesto ha messo alla luce alcune opportunità che sono date dalla professionalità e dall'eccellenza delle nostre produzioni, dalla valorizzazione dei giovani che comunque in Veneto presentano anche un tasso di scolarità e di preparazione molto buono e poi tutta l'innovazione che viene adesso da nuovi processi tecnologici e dalla diffusione appunto delle nuove tecnologie. Però accanto a questo è chiaro che l'attenzione particolare deve essere
indirizzata alla valorizzazione del territorio e infatti tra i fabbisogni, come prima abbiamo citato, questa emerge perché legare appunto il territorio e la capacità di valorizzare questo dà la possibilità di concentrare su un certo numero di soggetti, ma soprattutto di aumentare la possibilità di fare sistema. Oltre a questo c'è la possibilità, e soprattutto con delle politiche di marketing e di promozione, di andare a intercettare quei flussi turistici emergenti, ma anche i nuovi mercati in un contesto mondiale. Anche perché l'attenzione dei consumatori verso prodotti di origine, metodi di produzione particolari, sembra aumentare. Così pure, ed è per questo che lo sviluppo delle politiche comunitarie vogliono essere attenti. Quindi l'attenzione al mercato e l'innovazione devono però andare di pari passo con la sostenibilità degli interventi che vengono proposti. Abbiamo parlato nell'incontro scorso di sostenibilità soprattutto di tipo ambientale, in questa giornata poniamo l'accento sulla sostenibilità di tipo economico. Infatti anche gli stakeholders hanno evidenziato come nella definizione e nella selezione di progetti debba essere data attenzione sia all'aspetto dell'innovazione ma anche a quello della sostenibilità economica di queste imprese e di progetti che vengono presentati, perché si rischia altrimenti di non riuscire a tradurre in aumento di reddito ciò che la comunità e anche i contribuenti hanno messo a disposizione del settore. Oltre a questo chiaramente c'è l'aspetto sociale e l'inclusività dei territori e lo sviluppo di accordi politiche che siano in connessione con questo ovviamente dà la possibilità di rimarcare, soprattutto in quelle zone che sono particolarmente soggette, come abbiamo visto, a quelle montane. A questo punto io lascio la parola al dottor Barbini che entra invece nel vivo di quelle che sono le linee di intervento e operative della priorità. Grazie. Avete già sforato? Come? Avete già sforato? Cercherò di... Vabbè. Buongiorno. Allora, salterò tutti gli aspetti generali che sono già stati trattati nell'intervento precedente per andare a incentrare subito il discorso sugli aspetti più particolari relativi alla priorità 2 che come sappiamo si suddivide in due focus area che ne vanno a declinare gli obiettivi. La Focus Area 2A riguarda il miglioramento del rendimento economico delle aziende da perseguirsi attraverso l'ammodernamento delle aziende volto a favorire l'orientamento al mercato e alla migliore integrazione aziendale. Tutto questo quindi con l'obiettivo di andare a migliorare la competitività del sistema impresa agricolo e forestale. Il target di questa focus area è individuato al fine di andare a monitorare gli obiettivi, cioè il perseguimento degli obiettivi, come percentuale di imprese agricole che beneficiano del supporto del regolamento per gli investimenti di ristrutturazione. Abbiamo già visto quali sono i fabbisogni che vengono intercettati dalla priorità 2 nel panorama generale dei fabbisogni individuati dall'analisi di contesto e dall'analisi SWOT. In sostanza la priorità 2A intercetta il fabbisogno 5, il 6, il 7, l'8 e il 10. Al fine di soddisfare questi fabbisogni sono quindi individuate una serie di linee di intervento. Qui non si può dare molto sfogo alla fantasia perché le linee di intervento sono precisamente codificate all'interno della documentazione prevista dalla Commissione, per cui ci dobbiamo muovere in un panorama
di interventi ben definito. In particolare il fabbisogno 5, che riguarda quindi le esigenze di formazione, viene soddisfatto attraverso una serie di interventi che riguardano, che fanno capo agli articoli, qui abbiamo ancora la numerazione vecchia, ma sono l'articolo 14 e l'articolo 15, che riguardano appunto le azioni di formazione e consulenza. Per quanto riguarda invece il fabbisogno 6, che riguarda l'implementazione della redditività delle imprese, si fa riferimento invece all'intervento di sostegno degli investimenti strutturali e materiali previsti all'articolo 17. Poi abbiamo il fabbisogno 7 che riguarda la integrazione territoriale delle imprese. In questo caso vengono attivati sia interventi rivolti alle singole imprese, ma anche interventi che hanno un approccio collettivo ed infrastrutturale. In questo senso abbiamo l'attivazione dell'articolo 17 per quanto riguarda gli investimenti aziendali rivolti alla riduzione dell'impatto ambientale dell'attività e anche alla diversificazione delle attività, e qui c'è da fare una parentesi, in quanto non è ancora chiaro precisamente come l'Unione Europea intenda declinare il significato di diversificazione, nel senso che non siamo ancora in grado di capire come andare ad inquadrare quelle che noi consideriamo le attività connesse, se vadano ad essere interpretate a livello comunitario nell'ambito delle attività extra agricole o meno. Questo lo dico perché a seconda di come verrà declinata questa cosa dovremo attivare degli articoli diversi. Ok, poi altri all'interno del fabbisogno 7 poi vengono attivati anche altri interventi come l'aiuto all'avviamento per lo sviluppo di piccole imprese. Stiamo in fase di valutazione la possibile attivazione di questo intervento, in particolare declinandolo all'interno di aree territoriali definite come la montagna. E poi viene attivata anche una linea di interventi che fanno riferimento all'articolo 36 della cooperazione, in particolare quelli che riguardano il sostegno ai gruppi operativi dei PEI, il sostegno per progetti pilota, la cooperazione tra piccoli produttori e la cooperazione di filiera per la creazione di filiere corte e sviluppo dei mercati locali. Fabbisogno 8, l'accesso al credito. Qua bisogna dire questo: il regolamento dello sviluppo rurale non prevede interventi specifici di ingegneria finanziaria. Tuttavia è possibile attivare dei test project e di strumenti finanziari innovativi per l'accesso al credito facendo leva sulla misura della cooperazione, e in ogni caso nella definizione delle misure verranno adottati dei mix di strumenti che accompagneranno quello classico del contributo in conto capitale. Ultima considerazione è già stata anticipata sugli orientamenti strategici. Allora, gli orientamenti regionali per l'attuazione della strategia regionale appunto per lo sviluppo rurale individuano come aspetti chiave la territorializzazione, quindi che prevede interventi modulati a seconda delle realtà territoriali con particolare riguardo alla montagna, la integrazione di filiera verticale e orizzontale per migliorare l'efficacia degli interventi, e infine la progettualità, intesa in questo caso come qualità dei progetti presentati e proposti a finanziamento, che devono risultare sostenibili sia dal punto di vista economico che territoriale.
Passerei adesso rapidamente alla Focus Area 2B, che si pone come obiettivo quello di favorire l'ingresso nella produzione agricola di agricoltori qualificati, in particolare punta sul ricambio generazionale. In questo caso il target è dato dalla percentuale di imprese agricole che beneficiano del supporto del regolamento per lo sviluppo rurale. I fabbisogni che vengono intercettati da questa Focus Area sono gli stessi della Focus Area 2A, con l'aggiunta del fabbisogno 3, che riguarda il favorire l'ingresso dei giovani e il ricambio generazionale con assunzione di responsabilità imprenditoriale. Per soddisfare questi fabbisogni vengono attivate le seguenti linee di intervento, in particolare per il fabbisogno 3 l'articolo 19 che riguarda l'aiuto all'avviamento di imprese per giovani agricoltori. Questo intervento concorre anche ad individuare il target della Focus Area. Per quanto riguarda i fabbisogni 5 e 6 valgono le stesse considerazioni che ho fatto per la Focus Area precedente. Qualcosa di diverso invece possiamo dirlo circa il soddisfacimento del fabbisogno 7, perché in questo senso sono introdotti rispetto alla Focus Area 2A altre linee di intervento che riguardano per esempio gli investimenti per la creazione e lo sviluppo di attività extra agricole. E quindi richiamo l'attenzione su quei ragionamenti che avevamo fatto prima circa la diversificazione, ma anche pagamenti annuali o una tantum agli agricoltori ammissibili a regime per i piccoli agricoltori che cedono permanentemente la propria azienda a un altro agricoltore. Questo è uno degli interventi che può favorire il miglioramento dell'approccio al mercato fondiario, in particolare per i giovani. Anche qui sono attivati gli interventi della cooperazione con le medesime modalità. E per quanto riguarda il fabbisogno 10 sull'innovazione, viene anche questo perseguito attraverso l'attivazione dell'articolo 18 sugli investimenti. In riepilogo le misure quindi sono quelle dell'articolo 19, 14, 15, 17 e 35. Una considerazione finale sugli orientamenti strategici, in particolare sull'integrazione. In questo caso l'integrazione la intendiamo come integrazione di diverse misure all'interno di pacchetti integrati di misura, e sulla falsariga quindi di quello che abbiamo già sperimentato in questa programmazione con il pacchetto giovani, dove la progettualità diventa ancora più importante, cioè la qualità dei progetti che vengono presentati assume un'importanza ancora maggiore in termini di sostenibilità economica e di sostenibilità territoriale. Ecco, con questo direi che non ho altro. Grazie Anton Silvio. Allora passiamo alla priorità 3, se la dottoressa Scudeller. L'inevitabile uso degli articoli, come immaginavamo, potrebbe creare confusione. Magari forse un accorgimento: citiamo più la misura, evitiamo di chiamare l'articolo, perché ho la sensazione che ci aiuta di più tutti noi a capire di che cosa stiamo parlando, ed evitiamo di fare dei numeri che ormai stamattina hanno scarso valore. Grazie. Buongiorno a tutti. La priorità 3 è l'integrazione di filiera, quindi tutti gli interventi, tutti gli aspetti che vediamo oggi, vedeteli proprio con il titolo della priorità, integrazione della filiera. Quali sono intanto gli elementi rilevanti di questa priorità? Sono essenzialmente la competitività, poi ci sono legati tutti gli altri aspetti che sono comunque importanti, l'innovazione e la sostenibilità, però la competitività è proprio quello centrale, e viene attuato attraverso degli orientamenti strategici che riguardano la cooperazione, l'integrazione, la progettualità e il partenariato. Questi sono
molto importanti per riuscire ad arrivare all'obiettivo della priorità. Questo viene attraverso due focus area, che sono quelli che ormai penso che conoscete, sono cambiati nell'ambito delle diverse versioni del regolamento, si sono spostati da una aggregazione, si chiamava all'inizio proprio aggregazione, e adesso è più sull'organizzazione della filiera. E quali sono i fabbisogni che sono stati individuati con il lavoro che è stato fatto insieme. Ringrazio per questo tutti voi che ci avete mandato le vostre osservazioni e la dottoressa De Francesco che mi ha aiutato a raccoglierle e a riassumerle, qualche volta anche ad interpretarle. Come vedete nel quadro che abbiamo fatto di collegamento tra i vostri fabbisogni, in particolare i vostri fabbisogni, quelli che riguardano questa priorità sono il 5, che sono l'accrescimento della competenza degli operatori, intesa sia per i produttori agricoli, ma specialmente anche abbiamo rilevato la necessità per i quadri direttivi delle associazioni, dei consorzi, di chi anche deve avere delle strategie di internazionalizzazione, di valorizzazione dei prodotti e anche proprio di coinvolgimento dei produttori verso questa aggregazione e integrazione di filiera. Il miglioramento della redditività delle imprese attraverso una maggiore efficienza tecnica, organizzativa e l'innovazione. Il miglioramento della concentrazione dell'offerta, questa è una delle parole chiave della priorità, concentrazione dei produttori, concentrazione della filiera in senso orizzontale e verticale, quindi associazionismo, accordi interprofessionali, partecipazione aggregata alle diverse misure, alle diverse anche per esempio per i sistemi qualità, per la formazione, e favorire l'innovazione e tutti gli aspetti della logistica, le nuove forme di commercializzazione e la comunicazione non solo nei confronti dei consumatori ma anche nei confronti degli operatori e all'interno della filiera. C'è una forte mancanza di comunicazione proprio tra operatori all'interno della filiera. Nella priorità 3B, che riguarda la gestione del rischio, i maggiori fabbisogni sono stati rilevati sempre sulla formazione e sulla necessità di migliorare la governance, la formazione degli operatori e poi dare la continuità agli strumenti già esistenti, a quelli che sono innovativi che si potrebbero adesso sviluppare per risolvere queste problematiche delle aziende agricole in particolare. Quali sono gli strumenti che la Commissione ci fornisce per poter risolvere, per arrivare all'obiettivo e per risolvere queste problematiche, queste necessità? Già nel titolo ci sono gli strumenti, viene indicata in questa scheda che è obbligatoria, cioè ci obbliga la Commissione a già individua quali saranno gli strumenti per poter ottenere questo obiettivo, individua un target e una serie di misure, tra le quali vedete le principali: la qualità, i gruppi dei produttori, la cooperazione, gli investimenti, tutte misure che possono essere attivate, 3 delle quali sono obbligatorie per poter raggiungere l'obiettivo. In particolare sono quelle dei regimi di qualità, la creazione del valore aggiunto per i produttori, la promozione nei mercati locali, le filiere. Questi sono quelli che sono anche nel titolo della priorità e quindi del focus area, quindi sono quelli proprio specifici per poter arrivare al target percentuale di aziende che riescono ad arrivare ad ottenere il sostegno per questi aspetti. Vai quella dopo. Come viene collegato, come collegare quindi i vostri fabbisogni alle linee di intervento e agli strumenti indicati dai regolamenti dalla Commissione. Vedete, abbiamo incrociato i fabbisogni, quindi i fabbisogni di competenza, c'è lo strumento degli articoli del regolamento che riguardano la formazione professionale e l'acquisizione delle competenze da parte degli operatori e il sostegno per i servizi di consulenza, con anche avrete avuto modo di leggerle, con anche delle aperture per nuovi strumenti di consulenza e di confronto tra agricoltori.
Poi il fabbisogno sul miglioramento della concentrazione dell'offerta, anche questo ha più di un articolo del regolamento. C'è il sostegno all'adesione per la prima volta dei produttori ai sistemi di gestione della qualità, di certificazione della qualità, di cui dopo vi dirò due parole, e il sostegno, gli aiuti per la costituzione delle associazioni. L'altro fabbisogno per quello per comunicare le informazioni ai consumatori è stato inserito nell'articolo della qualità anche la possibilità di fare l'attività di promozione, che nelle prime versioni era stato eliminato, e la necessità di innovazione logistica ha un altro strumento, che è lo sostegno alla cooperazione della filiera sia in senso orizzontale che in senso verticale. Questi sono quelli che dovremmo assolutamente attivare, in particolare l'articolo LEX 17, 28 e 36, perché le aziende che riusciranno ad avere sostegno attraverso questi strumenti faranno da target per l'obiettivo della priorità. Le parole chiave continuerò a ripeterle perché saranno il motivo di questa priorità: integrazione, cooperazione, progettualità. Come vengono in pratica applicate concretamente questi concetti? Vi faccio solo un piccolo esempio. Dovremmo aspettare il regolamento attuativo per quanto riguarda anche le misure della qualità, è l'argomento di cui mi occupo, per cui vi faccio un attimo un piccolo anticipazione di questo. Ci siamo incontrati con la Commissione l'altro giorno, grazie anche all'Associazione delle Regioni Europee. C'è la possibilità è stato introdotto intanto alcuni concetti che avete chiesto anche voi, segnalato voi nei vostri fabbisogni. C'è un concetto di integrazione, già l'articolo 17, il nuovo articolo 16 per i sistemi qualità integra la certificazione con la promozione. Non potrà fare promozione quelle associazioni di produttori o cooperativa che non hanno aderito anche alla misura per la certificazione. Devono avere dei nuovi produttori che entrano nei sistemi per poter poi aderire alle altre misure. Quindi una forte integrazione tra misure. Il secondo concetto che è tratto è i gruppi di produttori. Questo ce l'avete chiesto voi, l'abbiamo chiesto in tutti i modi, siamo riusciti a convincere il Parlamento e poi la Commissione di inserire gruppi di produttori. Cosa significa? Dal punto di vista pratico, che anche le forme associative potranno aderire alle misure per la qualità e anche alla misura dei rimborsi in forma associativa. Come? Lo vedremo prossimamente, abbiamo già delle idee, ma vediamo come si evolvono. Il concetto di nuova adesione al sistema di qualità, questo deve essere proprio un concetto per andare verso l'aggregazione anche attraverso questi sistemi. La Commissione quindi, il concetto auspica sinergie non solo tra produttori ma anche tra misure. Questo con il vostro aiuto anche dovremo vedere come riuscire a raggiungerlo, anche nell'attesa di vedere come uscirà la fiche di questo articolo 16. Comunque ci sono delle novità abbastanza interessanti. Per quanto riguarda il focus area sulla gestione del rischio, anche questo vedete ha come obiettivo target le percentuali di aziende che partecipano a questi sistemi per la gestione del rischio. I fabbisogni che sono stati individuati, oltre la necessità di migliorare la governance e a crescere il livello di competenza, quelli proprio specifici dell'obiettivo sono dare continuità agli strumenti assicurativi esistenti, ampliare le possibilità di copertura dei rischi e trovare degli strumenti per tutelare le imprese dalle conseguenze delle calamità naturali. Il collegamento tra i fabbisogni e le misure previste sono in particolare quelle dei contributi finanziari per pagare i premi di assicurazione. Puoi andare quella dopo, che così tagliamo. Vedete il collegamento tra il regolamento e le misure, il trasferimento delle conoscenze e le azioni di informazione, che questo è trasversale un po' per tutte le priorità, servizi di consulenza anche in questo caso, e poi quelle specifiche, tra le quali c'è quella prevista dall'articolo 37, l'assicurazione per raccolto, che per quest'anno ancora per 2014 andrà avanti
come è andato avanti in questi anni, e poi si vedrà i nuovi strumenti e le nuove possibilità, e i nuovi strumenti come i fondi di mutualizzazione e gli strumenti di stabilizzazione del reddito, che sono delle novità, e vedremo anche questi come possono essere sviluppati, per favore, e molte delle quali saranno anche sviluppate a livello nazionale. C'è eventualmente il dottor Francesco. Grazie dottoressa Scudeller e grazie anche per essere rimasta abbondantemente o quasi nei tempi. Quindi proseguiamo con la priorità 1. La priorità 1, quindi chiamo dottor Trentin, che ha delle ulteriori peculiarità, in quanto, come avete visto, è molto trasversale a tutto quello che abbiamo visto sia oggi che la scorsa settimana, e cerchiamo quindi di capire adesso qual è il ruolo, proprio anche in termini pratici, di una priorità che è sicuramente fondamentale per tutto il programma. Buongiorno a tutti, grazie. Saluto anche chi ci sta seguendo in streaming e soprattutto i collaboratori che hanno lavorato con me e che stanno seguendo da maestre i lavori. Allora, la priorità 1, come ha detto il dottor Signora, è una priorità che di fatto viene richiamata in gran parte delle altre priorità, cioè l'innovazione è qualcosa di trasversale a tutte le altre priorità e quindi interseca tutti e gran parte dei fabbisogni. Torno un attimo indietro, la priorità si sviluppa attraverso 3 focus area che poi vedremo nel dettaglio. Quello che mi preme ricordare è il fatto appunto che l'innovazione e il trasferimento delle conoscenze rivestono secondo la Commissione europea, devono rivestire nella prossima programmazione 2014-2020 un ruolo fondamentale per assicurare il raggiungimento degli obiettivi che appunto la Commissione europea ha fissato al 2020. Cioè quello di costruire un'Europa competitiva, sostenibile ed inclusiva e intelligente. E quindi partendo da questo presupposto e quindi dal primo documento Europa 2020 per poi seguire con altri documenti importanti, l'Unione per l'innovazione e fino ad arrivare alla comunicazione più specifica riguardante i partenariati europei per l'innovazione, in particolare quello dell'agricoltura, vediamo che appunto l'innovazione e il trasferimento delle conoscenze rappresentano delle leve su cui appunto far forza per raggiungere gli obiettivi comunitari. Detto questo, questa slide non rende merito diciamo, a quello che ho appena detto, nel senso non è giustificata da quello che ho già detto, nel senso che è parziale perché di fatto è proprio nei lavori di questi giorni, costruendo assieme ai colleghi in maniera trasversale le linee di intervento per tutte le priorità, perché questa programmazione ci ha imposto un lavoro di estremo coordinamento tra di noi, lasciando da parte quelle che erano le nostre competenze ed andando a intersecare anche quelle degli altri in maniera costruttiva e siamo cresciuti molto durante questo periodo. Lo devo dire, grazie anche a Walter che ci ha sempre sollecitato. Questo vediamo che la priorità 1 va e i fabbisogni della priorità 1 intersecano quasi tutte le priorità. La priorità 1 individua, ci sono però dei fabbisogni specifici tipici della priorità 1, quelli che sono stati richiamati comunque anche nelle altre priorità, cioè il fabbisogno 2 che potenziare l'offerta del sistema della conoscenza, favorire l'ingresso di giovani e il ricambio generazionale con assunzione di responsabilità imprenditoriale, il miglioramento e la razionalizzazione della governance dei sistemi agricoli, rurali e dei sistemi locali, accrescere il livello di competenza degli operatori, ma forse più importante ancora il fabbisogno 1 che dopo magari lo vediamo descritto.
Come si diceva, le priorità generali in questo caso riguardano sia la competitività, l'innovazione, la sostenibilità e quindi la governance, tutti elementi già richiamati nell'agenda delle priorità regionali sviluppati durante i lavori della conferenza regionale di 2 anni fa, quando appunto ci siamo messi in moto, grazie all'input dato dall'assessore Manzato, proprio prima o subito dopo della pubblicazione delle prime bozze di Europa 2020, documento Europa 2020. Sicuramente abbiamo degli elementi di cui tener conto per quanto riguarda gli orientamenti strategici, perché di fondamentale importanza è l'integrazione in questo caso, perché come vedremo dalla descrizione veloce delle linee di intervento che abbiamo pensato, queste presuppongono un'integrazione tra le misure, poter realizzare quindi delle integrazioni forti, partendo dall'esperienza per alcune fatte durante l'attuale programmazione per alcuni pacchetti, piuttosto che dai progetti che hanno visto svilupparsi lungo le filiere, chiaramente imparando dall'esperienza e cercando di migliorare. Sostenibilità ed efficacia gestionale, lo dico diciamo con preoccupazione, perché già nell'attuale programmazione per alcuni interventi abbiamo vissuto e stiamo vivendo delle difficoltà legate al fatto che gran parte delle misure, delle linee di intervento presuppongono la collaborazione tra più operatori, e questo determina delle difficoltà se non vengono scritte in maniera chiara le regole del gioco fin dall'inizio. Le regole del gioco, non dico vengono scritte da noi e imposte agli operatori che si mettono assieme, ma soprattutto le regole del gioco che si scrivono loro per fare in modo che la progettualità e l'integrazione tra le misure possano essere realizzate nel miglior modo possibile per il raggiungimento di un obiettivo. Cooperazione quindi diventa fondamentale, la progettualità l'ho appena nominata, chiaramente il partenariato qui ci deve dare una grossa mano, perché dobbiamo definire in maniera sicuramente delle regole semplici da parte nostra, ma che assicurano che tutti facciano la loro parte, soprattutto nel rispetto di coloro che si mettono assieme per realizzare la cosa, nel senso che se io mi metto assieme a qualcun altro per realizzare un progetto, quel qualcun altro deve potersi fidare di me. In questo caso non sto parlando di me come regione, ma di me come operatore, come ente di ricerca, come ente di consulenza, come ente di formazione. Gli aspetti chiave, chiaramente, trattandosi di qualcosa che è stato ampliato dalla Commissione europea rispetto a un bacino d'utenza meramente legato al settore agricolo e agroalimentare, ma approfondendo si può vedere che si può andare anche oltre rispetto a questo bacino d'utenza, si può andare verso anche settori più a valle come la commercializzazione, piuttosto che addirittura l'industria non agricola. C'è necessità di una complementarietà tra i fondi del quadro comune e sicuramente c'è da sviluppare anche un ragionamento in termini di territorializzazione nell'individuazione di quelle che dovranno essere le tematiche da sviluppare. Non mi soffermo su questo che è già stato descritto dalla dottoressa Scudeller, ed è praticamente la modalità con cui sono state costruite poi le linee di intervento, individuate delle linee di intervento per l'individuazione della strategia. Entro nel merito, quindi. Allora, come vedete, quelli che erano un elenco dei fabbisogni abbastanza ristretto per tutte le altre priorità, qui la colonna che riporta i fabbisogni è un'esplosione dei fabbisogni di tutte le altre priorità, perché soprattutto in questo focus area, la focus area 1A, che titola Stimolare l'innovazione, la cooperazione e lo sviluppo della base di conoscenze delle zone rurali, è chiaro che qui dentro ci stanno tutti
i ragionamenti sulla cooperazione, di collaborazione tra più soggetti, non solo per sviluppare progetti di sviluppo precompetitivo, come è già stato fatto anche nell'attuale programmazione, ma anche per realizzare accordi di filiera, integrazione di filiera e quant'altro. Su diversi aspetti, compresi aspetti di inclusione sociale. Quindi i fabbisogni intersecati, come dicevo, sono molti. Tanto è vero che il target, se vedete, è la spesa pubblica del programma dedicata alle misure di conoscenza, trasferimento e di innovazione, programmato attraverso le altre focus area di tutte le altre priorità. Quindi questo dato si implementa da tutti gli interventi che verranno realizzati per raggiungere e soddisfare i fabbisogni delle singole priorità. Non poteva essere così, perché se è una cosa così trasversale, è chiaro che questa cosa va sviluppata per raggiungere i diversi fabbisogni, e quindi è chiaro che la spesa pubblica da programmare e da raggiungere, perché noi parliamo di target, ma alla fine cosa vuol dire? Che noi dovremmo mettere delle risorse, decideremo di mettere delle risorse per realizzare questa spesa pubblica che noi abbiamo programmato, e dovremo raggiungerla attraverso tutti gli interventi che stanno, diciamo, che seguono la logica del trasferimento di conoscenze, innovazione e di cooperazione. Questa focus area, ripeto, tratta la cooperazione, che non è cooperazione solo per lo sviluppo di progetti di sviluppo precompetitivo, progetti pilota, ma tutte le cooperazioni, quindi qualcosa veramente di esploso. E quindi le linee di intervento chiaramente riferiscono agli articoli legati al sistema della conoscenza, ma a un articolo che poi vedremo, che è l'articolo 36, che anche qui è un articolo che ha diverse sfaccettature. Torno un attimo indietro per quanto riguarda le azioni di formazione professionale e acquisizione di competenze inerenti, competenze sono sostenute dall'articolo ex 15, facile poi riportare la numerazione attuale, abbiamo mantenuto questa, e comunque abbiamo voluto riportare sotto alcuni esempi, perché li abbiamo ripresi dalle focus area 4A, 4B, 4C, non mi dilungo nella lettura. Era solo per dimostrare appunto che il fabbisogno di formazione veniva richiamato in diverse priorità, in diverse focus area. E così la formazione viene sostenuta e viene realizzata, l'aumento delle competenze viene realizzata attraverso modalità anche innovative rispetto a quello che siamo abituati a gestire, siamo stati abituati a gestire con le passate, gli ultimi 14 anni, diciamo, perché abbiamo anche, oltre che azioni di formazione, abbiamo azioni dimostrative, quindi progetti dimostrativi. E poi le linee guida della Commissione ci diranno, e ci dicono già, ma ci diranno in maniera più dettagliata attraverso i regolamenti di esecuzione, come dovranno intendersi questi progetti dimostrativi. Il sostegno per scambi interaziendali di breve durata nel settore agricolo, cioè praticamente pensiate a degli Erasmus dei giovani agricoltori che possono andare presso altre aziende anche di altri stati membri, da potenzialità. Lo dico riferendomi poi alla difficoltà gestionale di cui dicevo prima, no? Però queste sono le potenzialità. Quindi scambi interaziendali di breve durata. I servizi di consulenza, istituzione e avvio di servizi di gestione dell'azienda, e la Commissione europea ci dava anche la possibilità di realizzare i cosiddetti servizi di sostituzione. I servizi di sostituzione non li abbiamo citati noi perché dall'esperienza degli ultimi 14 anni praticamente non hanno avuto buon esito, né tantomeno l'analisi dei fabbisogni e il partenariato ha fatto emergere questo fabbisogno, per cui ci siamo sentiti che come linea di intervento di tralasciarla.
mentre più interessante appunto sono ancora i servizi, rappresentano soprattutto i servizi di consulenza, ma devono essere rivisti, e dopo lo vedremo anche negli aspetti chiave, devono essere rivisti rispetto a quello che sono stati fino adesso, perché vanno intesi in maniera integrata rispetto a tutti gli altri interventi, ripeto, la formazione e soprattutto l'innovazione sviluppata anche attraverso dei progetti realizzati in cooperazione. Quindi va sicuramente rivista. Anche qui abbiamo richiamato alcuni esempi perché sono stati citati. Comunque abbiamo l'articolo 16, ex 16, che sostiene. E poi si apre il grande capitolo dell'articolo 36. L'articolo 36 che si intitola cooperazione, e qui abbiamo veramente un ventaglio di interventi notevole. Quando io parlo dell'articolo 36, diciamo, a me piace fare questo esempio. Avete presente i robottini, quelli dei bambini che si trasformano, i Transformer? Bon, l'articolo 36 è la stessa cosa, serve fare il progetto pilota, c'è il comma 2, serve fare i gruppi operativi per il PEI, c'è dall'altra parte, c'è il comma 1, serve fare la cooperazione di filiera per acquisire le biomasse, c'è il comma 4, quindi veramente uno strumento versatile. Questo strumento versatile, tra l'altro, per alcune cose poi si usufruisce di un ulteriore strumento, che è un altro, il super robot d'acciaio, no? Che è l'articolo, quello che prevede il PEI, il Partenariato Europeo di Innovazione, nel senso che tutto quello che riesce a fare con l'articolo 36 per quanto riguarda soprattutto l'innovazione e il sviluppo di progetti, e il trasferimento delle conoscenze può essere amplificato ed essere portato a livello comunitario e soprattutto avere dalle altre parti d'Europa addirittura elementi per poter amplificare i risultati ottenuti sul territorio veneto. Quindi voi vedete qui abbiamo una sfilza di commi riferiti all'articolo 36, che comprende anche il sostegno per l'attuazione di strategie di sviluppo locale diverse da quelle dell'articolo 2, cioè del leader, di cui poi magari Walter parlerà. Quello che è chiaro comunque dalle linee di guida che ha dato la Commissione europea è che comunque anche tutte queste altre cose che sembrerebbero non riguardare l'innovazione, cioè il sostegno per la cooperazione tra piccoli operatori per organizzare processi di lavoro in comune e condividere impianti e risorse, piuttosto che tra piccoli operatori per lo sviluppo e commercializzazione di servizi turistici, piuttosto per la cooperazione di filiera per le filiere corte e i mercati locali, anche se sembrerebbero avere poco a che fare con l'innovazione. Quello che è possibile sostenere attraverso l'articolo 36 sono le spese collegate a qualcosa di nuovo rispetto a quello che c'è già. L'esempio che ha fatto il funzionario della Commissione europea spiegandoci l'articolo 36 è stato: con l'articolo 36 non vogliamo dare da mangiare a chi è già sfamato. Ecco, questo è stato l'esempio che il funzionario della Commissione europea. Quindi qualcosa di innovativo. Ci sono gruppi, reti già costituite, l'articolo 36 non può intervenire se non per fare qualcosa di nuovo rispetto a quello che stanno già facendo. Addirittura l'articolo 36 dice reti e cluster possono essere creati, solo nuove cluster e reti, poli possono essere creati, non andare a intervenire su poli e reti già esistenti. Quindi è estremamente forte questo strumento, però ha anche delle regole che deve seguire. Come dicevo, le misure quindi riferisco 15, 16 e 36 per questa focus area. Sì, l'articolo 15 è trasferimento di conoscenze, azioni di informazione, l'articolo 16 servizio di consulenza e di assistenza alla gestione e infine la cooperazione.
Sicuramente gli orientamenti strategici riguardano, come dicevo, la territorializzazione, perché abbiamo degli interventi che possono e dovranno essere legati ad aspetti territoriali, l'integrazione perché tra più soggetti appartenenti alla filiera anche extra-agricola. Diventerà estremamente importante la progettualità, non può che essere così. Un aspetto particolare da valutare è la sostenibilità e l'efficacia gestionale. Come dicevo, il partenariato sicuramente con i propri input potrà darci una mano su questo. Gli elementi chiave, come dicevo, il sistema della consulenza bisogna rivederlo, la demarcazione con l'FSE per quanto riguarda la formazione di consulenti, perché l'articolo che riguarda la consulenza dà anche la possibilità di finanziare la formazione di consulenti. C'è non c'è proprio un accordo tra quello che dice il regolamento e quello che dice l'accordo di partenariato, perché la riceverebbe l'FSE. E anche per alcuni altri aspetti che riguardano la formazione. Per esempio la formazione dei formatori e l'FSE, secondo l'accordo di partenariato, per noi potrebbe essere molto importante. Formazione dei consulenti, appunto quello che dicevo prima. Passiamo all'1B molto velocemente, senza ripetere tutto quello che ho detto prima. Vediamo che praticamente i fabbisogni, anche qui intersecati, sono molti. Qui il core business della focus area è rappresentato dall'articolo 36, che abbiamo già avuto modo di vedere, ma in particolare l'articolo trasferimento di conoscenze e innovazione nel settore agricolo e forestale, focus area 1B, che è rinsaldare i nessi tra agricoltura e silvicoltura da un lato, ricerca e innovazione dall'altro, anche ai fini di una migliore gestione e performance ambientale. Qui la Commissione europea cosa dice? Si deve passare da un sistema di trasferimento, di sviluppo e di trasferimento dell'innovazione, da un sistema lineare, di trasferimento lineare, un sistema interattivo e appunto collaborativo. E quindi c'è necessità di fare dialogare due mondi che forse fino ad oggi in maniera migliore o maggiore rispetto a quello che è stato fatto fino ad oggi. Quindi cercare di creare proprio, riavvicinare la ricerca e l'innovazione. Gli imprenditori agricoli, gli imprenditori dell'agroindustria, lavorando sicuramente osservano, forse intravedono delle soluzioni. L'università dall'altra parte ha le competenze perché ha sviluppato già progetti che ha permesso di mettere in evidenza diciamo, le cause, i motivi dal punto di vista scientifico che regolano i processi in agricoltura e nell'agroindustria. Le soluzioni forse ci sono, bisogna testarle, bisogna provarle. L'imprenditore può anche forse dare l'idea anche al ricercatore per sviluppare anche attività di ricerca, che però non deve essere sviluppata qua. L'attività di ricerca potrà essere sviluppata su altri fronti. E infatti il sostegno per la costituzione e gestione dei gruppi operativi del PEI ha anche questa funzione, perché nell'ambito del FEASA, dei fondi FEASA, quindi dello sviluppo rurale, non parliamo di attività di ricerca, bensì di attività di sperimentazione, di test, project, di verifiche di adattamenti in situazioni diverse, di soluzioni magari già provate e testate da altre parti. Mentre per quanto riguarda le nuove acquisizioni che partono più da lontano, dobbiamo riferirci a strumenti quali il FESR, che sostiene le attività di ricerca, e ancora meglio a livello comunitario dalle risorse di Horizon 2020. E quindi per questo, quando dicevo che l'attività che viene realizzata sul territorio può trovare amplificazione poi a livello comunitario, è proprio questo. I gruppi operativi del PEI potranno in qualche modo, attraverso la cooperazione con altri soggetti analoghi di altre regioni d'Europa, presentarsi anche alle call di Horizon 2020.
e siccome questi gruppi operativi vedono insieme imprese e enti di ricerca, è chiaro che il lavoro che deve essere fatto deve essere un lavoro appunto in cooperazione. Il 36, dicevo, si sviluppa in tutta una serie di interventi che sembrerebbero, o meglio, anzi devo sottolineare, sembrerebbero non avere a che fare niente con l'innovazione, ma comunque con quello che dicevo prima, ci deve essere qualcosa di nuovo, non qualcosa che è già realizzato. E quindi abbiamo la possibilità di organizzare processi di lavoro in comune, condividere impianti e risorse, è stato richiamato per la Focus Area 2A, il sostegno per la cooperazione tra piccoli operatori, sviluppo e commercializzazione di servizi turistici nella Focus Area 2A e forse anche non eravamo nella 6, sicuramente per la priorità 6, il sostegno per la cooperazione di filiera sia orizzontale che verticale nella 3A, il sostegno per le azioni congiunte per la mitigazione dei cambiamenti climatici, l'adattamento ad essi, ne ha parlato la dottoressa Lazzaro la scorsa volta, per risorse idriche anche, l'uso di energia rinnovabile, il sostegno per la cooperazione sempre di filiera orizzontale e verticale per la produzione sostenibile di biomasse da utilizzare nella produzione alimentare, cosa che uno dice, per la produzione alimentare di energia e di processi industriali, vedete andiamo dagli alimenti all'energia ai processi industriali. Io faccio sull'energia, vabbè, abbiamo esperienza. Per la produzione alimentare e processi industriali. Sulla produzione alimentare poi la Commissione ha dato un po' delle dritte, bisogna stare attenti cioè, non ha dato un'interpretazione, ha dato quello che secondo lei intende. Praticamente la biomassa non può far parte del prodotto alimentare, quindi non so, la raccolta delle mele per fare il succo di mela, siccome il succo di mela è un prodotto alimentare, non posso fare la cooperazione di filiera per la raccolta delle mele, ecco, questo. Però io ho presente altre situazioni, anche pensiamo ai mangimi stessi che vengono trasformati e faranno parte poi del prodotto alimentare, carne in questo caso. Sostegno per l'attuazione di strategie di sviluppo locale diverse da quelle di cui è l'articolo 2 paragrafo 16, che è il leader. Sostegno per la stesura di piani di gestione forestale, ne ha parlato Maurizio Di Segna. Sostegno per la diversificazione delle attività agricole e attività riguardanti l'assistenza sanitaria, l'integrazione sociale, l'agricoltura sostenuta dalla comunità, l'educazione ambientale e alimentare. Questo è stato proprio aggiunto con l'ultima revisione del regolamento, nell'ultima fase proprio di negoziato, di trilogo. Quindi la misura è la misura cooperazione. Il target, se vedete, il numero di progetti di cooperazione pianificati nell'ambito delle misure di cooperazione. Non abbiamo una grossa esperienza, nel senso abbiamo l'esperienza della ex 124 che si può vedere in un intervento dell'articolo 36, ma i 90 progetti che abbiamo finanziato con la 124 non possono essere non esaustivi, questo numero, per spiegare quanta potenzialità c'è. Quindi qui va fatta un'attenta valutazione del target in termini di numero di progetti di cooperazione da realizzare, perché abbiamo visto c'è di tutto. Gli orientamenti strategici sono questi, sicuramente gli aspetti chiave abbiamo, la cooperazione può essere realizzata, questo è un tecnicismo, attribuendo le risorse a tutto l'articolo 36, oppure i progetti che si svolgono sotto legge dell'articolo 36 possono prendere risorse delle varie misure, comprese la misura di investimenti. Questa è una decisione che bisogna prendere tutti assieme. Adozione di linee guida nazionali, se ne sta parlando, e la demarcazione, complementarietà tra fondi FEASR, FSE e io dico anche Horizon 2020. Incoraggiare la Focus Area C, incoraggiare l'apprendimento tutto l'arco della vita e la formazione professionale, è qualcosa che è già stato fatto, ben sviluppato anche a livello regionale.
o 5 minuti solo per dire comunque che qui il target è rappresentato dal numero di partecipanti ai corsi. L'analisi di fabbisogni, ricordo che è messo in evidenza che da dati di censimento il 6% degli imprenditori agricoli hanno frequentato un corso nel 2010, cioè prima della rilevazione, quindi il 6%. Se guardiamo i dati del PSR 2007-2013, il 3,2% praticamente ha fatto, il 3,2% degli agricoltori, totale censuario, hanno partecipato a un corso, ad almeno un corso di formazione finanziato col PSR. Sul totale delle quelle iscritte a Camera di Commercio si passa praticamente al 5,1%. Voi sapete che la formazione veniva sviluppata nell'attuale programmazione attraverso due interventi, due misure, la 111 e la 331. La 111 per dare poco più di 5.200 formati, la 331 2.600 formati, di cui il 58% sono imprenditori agricoli. Allora, se questo deve essere il target, deve essere il numero di partecipanti ai corsi, io dico, se questi sono i numeri di partenza, dobbiamo migliorarli. Qui l'articolo 15 è l'articolo che sostiene, ex 15, quello che sostiene le azioni di formazione professionale e acquisizione di competenze. Qui abbiamo riportato anche qui degli esempi. Quindi faccio presto ad andare. E quindi articolo 15, anche qui è importante la territorializzazione, integrazione e progettualità. Mi soffermo un attimo, e le ultime cose, la formazione, abbiamo complementarietà delle marcazioni con altri fondi, importante, perché abbiamo l'FSE, le PMI, che il FEAS, il regolamento dello sviluppo rurale, l'articolo 15 mi darebbe la possibilità di finanziarle, non le trovo presenti nell'accordo di partenariato come azione. Formazione obbligatoria, il FEASR, articolo 15 o FSE, punto di domanda, nel senso che l'accordo di partenariato parla per l'FSE come percorsi formativi connessi al rilascio di qualificazioni inserite nei repertori nazionali e regionali anche a domanda individuale, corredati ove appropriato da azioni di orientamento, e quindi qua bisogna vedere se il FEASR può intervenire su percorsi formativi connessi a qualifiche. Formazioni di formatori, interverrà l'FSE secondo quanto prevede previsto dall'accordo di partenariato, e la formazione di consulenti, che l'articolo sulla consulenza mi darebbe la possibilità di realizzare, come dicevo prima, che invece l'accordo di partenariato mi riserva come intervento FSE. Ecco, questi sono un po' gli aspetti, gli elementi chiavi su cui andare a lavorare. Io vi ringrazio per l'attenzione e ringrazio chiaramente tutti i colleghi che hanno collaborato con me, anzi, grazie a loro proprio. Bene. Grazie al dottor Trentin, grazie anche per i tempi, ha fatto un grosso sforzo per riuscire a concentrare tutto quello che c'è in priorità 1, ma riteniamo che, come aveva già detto la volta scorsa, l'elencazione poi di fatto degli interventi non sia fondamentale quanto soffermarsi su aspetti tipo quelli che sono stati evidenziati adesso sulla classica problematica della demarcazione col fondo sociale per quanto riguarda la formazione, che magari possono in questo momento anche essere oggetto di valutazioni. Se pensiamo che l'accordo di partenariato non è stato sigillato, anche se la prima bozza è stata già mandata a Bruxelles nella prima settimana di questo mese, ma probabilmente ci sono ancora dei margini di manovra se questo fosse ritenuto utile e necessario, per cui ben vengano soprattutto queste evidenziazioni di elementi sui quali si può ancora magari intervenire. Allora, richiamando il Gigorobot di poco fa di Trentin, che in questo caso farà anche i caffè nella nostra sala adiacente, quindi è proprio poliedrico, penso che sia opportuna una pausa per dopo riprendere. Vi ricordo che avremo questa mattina un approfondimento proprio sul PEI, misura cooperazione PEI. Abbiamo ritenuto che
come avete visto, la complessità di questo strumento, che è totalmente nuovo e anche totalmente complesso da affrontare, perché ha mille sfaccettature, e quindi a mezzogiorno avremo un collegamento per un approfondimento appunto su questo strumento, che sarà trasversale a tutta la prossima programmazione per il nostro settore. Prima di questo avremo i graditissimi interventi del partenariato, che ci auguriamo possa contribuire, ripeto, a prescindere poi dall'elencazione degli interventi, con i primi suggerimenti già su questi temi che abbiamo affrontato oggi. Pausa di un quarto d'ora e grazie a tutti intanto per l'attenzione. Bene, allora ricominciamo i lavori con due di quelle che abbiamo chiamato pillole del prontuario misure, cioè per provare a capirci un po' di più quali sono gli strumenti che abbiamo a disposizione. In questo caso abbiamo scelto l'ex articolo 15, scusate ormai questa definizione, l'articolo 14 oggi, sostegno operazioni di formazione professionale, e l'attuale articolo 17, investimenti in immobilizzazioni materiali. Lascio Stefano. Sì, ecco, solo per appunto confermare che ovviamente il cambio di numerazione avvenuto nelle ore precedenti, insomma, non ci ha permesso di le slide, la costruzione dell'animazione era già pronta, e quindi vi confermo però quanto già anticipato la volta scorsa, cioè la nostra idea è quella di poi nella fase di consultazione successiva, che sarà attivata nelle prossime settimane, di mettere a disposizione queste che vediamo oggi, ma tutte le misure, tutti gli articoli del regolamento in questa forma sul sito del Piave, in modo che possono essere visionate con calma da voi come da tante altre persone, e quindi cominciare un po' a familiarizzarsi con queste misure. Formazione, seminari, coaching. Attività dimostrative e di informazione. Scambi interaziendali di breve durata e visite di aziende agricole e forestali. Beneficiari. I beneficiari del sostegno sono gli enti prestatori di servizi di informazione, formazione o di altri tipi di trasferimento di conoscenze, che attivano iniziative a favore degli addetti dei settori agricolo, alimentare e forestale, dei gestori del territorio e di altri operatori economici e piccole e medie imprese operanti in zone rurali. Gli organismi prestatori dei servizi devono disporre di capacità adeguate, in termini di personale qualificato e formazione regolare per esercitare tale funzione. Spese ammissibili. Spese sostenute per organizzare ed erogare il trasferimento di conoscenze o le azioni di informazione. Nel caso di progetti dimostrativi, il sostegno può coprire anche determinati costi di investimento. Sono rimborsabili dal sostegno anche le spese di viaggio, soggiorno e diaria dei partecipanti, nonché il costo di sostituzione degli agricoltori. Queste ultime spese sono pagate al destinatario finale dell'azione. Livello di aiuto. L'intensità massima dell'aiuto è del 100%. Note. Non sono compresi i corsi o i tirocini che rientrano nei programmi o cicli normali dell'insegnamento secondario o superiore.
Articolo 18. Investimenti in immobilizzazioni materiali. Tipi di interventi. Investimenti materiali e o immateriali che migliorino le prestazioni e la sostenibilità globali dell'azienda agricola, riguardino la trasformazione, la commercializzazione e o lo sviluppo dei prodotti agricoli di cui all'allegato 1 del trattato o del cotone, ad eccezione dei prodotti della pesca. Riguardino l'infrastruttura necessaria allo sviluppo, all'ammodernamento o all'adeguamento dell'agricoltura e della silvicoltura, compresi l'accesso ai terreni agricoli e forestali, la ricomposizione e i miglioramenti fondiari, l'approvvigionamento e il risparmio di energia e risorse idriche. Siano investimenti non produttivi, connessi all'adempimento degli obiettivi agroclimatico-ambientali perseguiti dal presente regolamento, compresa la conservazione della biodiversità della specie e degli habitat o la valorizzazione in termini di pubblica utilità delle zone Natura 2000 o di altri sistemi ad alto valore naturalistico. Beneficiari. Il sostegno è concesso agli agricoltori o alle associazioni di agricoltori. Il sostegno può essere concesso ai giovani agricoltori che si insediano per la prima volta in un'azienda agricola in qualità di capi dell'azienda, per investimenti effettuati al fine di rispettare i requisiti dell'Unione, inclusa la sicurezza sul lavoro. Tale sostegno può essere fornito per un periodo massimo di 24 mesi dalla data di insediamento. Spese ammissibili. Spese sostenute per investimenti materiali e o immateriali. Qualora la legislazione dell'Unione imponga agli agricoltori nuovi obblighi, il sostegno può essere concesso per investimenti effettuati al fine di rispettare tali requisiti per un periodo massimo di 24 mesi dalla data in cui diventano obbligatori per l'azienda agricola, conformemente alla pertinente legislazione dell'Unione. Livello di aiuto. 40% del costo dell'investimento ammissibile per investimenti in immobilizzazione materiali di cui agli interventi 1 e 2. 100% del costo dell'investimento ammissibile per le infrastrutture agricole e forestali e per investimenti non produttivi di cui agli interventi 3 e 4. Note. In taluni casi, le aliquote di sostegno massime possono essere maggiorate di 20 punti percentuali, purché l'aliquota cumulativa massima del sostegno non superi il 90%. In particolare, nel caso di giovani agricoltori, investimenti collettivi e progetti integrati, zone soggette a vincoli naturali o altri vincoli specifici, interventi sovvenzionati nell'ambito del Partenariato Europeo per l'Innovazione, PEI, investimenti collegati ad operazioni di cui agli articoli 29 e 30. Bene, ci auguriamo che anche questi piccoli contributi possano aiutare tutti noi a predisporre il nostro nuovo programma di sviluppo rurale. Adesso è il momento degli interventi del partenariato. Questa mattina, considerate anche la rilevanza di queste priorità, abbiamo una serie di rappresentanti, soprattutto del settore produttivo, del mondo dell'impresa. E cominciamo dalle organizzazioni professionali. Augusto Pivanti e Manuel Benincà per Coldiretti, se volete avvicinarvi. Ecco, ricordiamo solo che intorno a mezzogiorno abbiamo l'appuntamento Skype, ma questo non solamente perché tutti abbiamo consapevolezza dei tempi. Vi ringrazio. Grazie. Buongiorno a tutti. Leggerò un documento che poi verrà anche inserito nel sito, così chi vorrà potrà approfondire un po' la posizione che intendiamo esprimere a riguardo delle priorità che stiamo discutendo questa mattina. Coldiretti Veneto ha presentato alla Regione il proprio posizionamento strategico lo scorso luglio 2013, discutendo al proprio interno e interpretando la parola strategico come un agire per obiettivi chiari e qualificanti. Siamo partiti da una posizione di principio che non deve essere mai smarrita, secondo noi, una posizione che vede l'agricoltura come un settore economico che produce alimenti, generando importanti impatti positivi sull'ambiente, sul paesaggio e sulla qualità della vita.
Abbiamo quindi individuato alcune direttrici di fondo che per brevità non sviluppiamo in questa sede, ma che citiamo per titoli: innovazione, competitività, organizzazione della filiera, aumento del lavoro e valorizzazione della multifunzionalità dell'agricoltura. Per capire meglio cosa si stava delineando a livello europeo, ci siamo confrontati lo scorso settembre a Bruxelles con i funzionari della Commissione. Abbiamo appreso che l'orientamento strategico, cioè l'azione per obiettivi chiari e qualificanti, è la vera novità della prossima programmazione, insieme alla flessibilità nell'applicazione delle misure. La considerazione degli uffici comunitari rispetto alla nostra regione è alta, vista la qualità che finora abbiamo espresso con il PSR 2007-2013. Questo ci impegna, ci responsabilizza tutti anche per il futuro. D'altra parte, i segnali che sono pervenuti dall'ultimo tavolo verde che si è tenuto lunedì scorso, non questo, l'altro, e che sono confermati anche nell'ambito di questi incontri di partenariato, ci fanno ben sperare. Nel complesso si riscontra una buona aderenza in termini di allocazione finanziaria rispetto alle priorità espresse per singola focus area nel documento approvato dalla Giunta esecutiva di Codiretti Veneto la scorsa estate. Per inciso, la Regione è stata chiamata nell'ambito dell'accordo di partenariato nazionale a definire alcune poste, alcune percentuali e ha fornito quindi queste cose che sono del tutto coerenti con quello che si è andato discutendo in questi mesi. È un primo passo sicuramente significativo che va ora completato con la definizione di pacchetti di misure in grado di cogliere gli obiettivi di sviluppo che sono stati proposti. Evidenziamo di seguito gli orientamenti espressi per le priorità che discutiamo in questa mattinata. La focus area priorità 1, la focus area attinenti all'innovazione, alla conoscenza, alla cooperazione per l'innovazione e la formazione aumentano in modo significativo l'impegno finanziario, raggiungendo nel complesso il 7,5%. Viene poi confermato, per la priorità 2, viene confermato l'impegno finanziario della precedente programmazione per la competitività e il ricambio generazionale, con una percentuale molto interessante. Priorità 3, per la qualità, filiera, reti, aggregazioni, vista una nuova connotazione, investimenti di filiera e non puramente agroindustriali, è incrementata la dotazione percentuale dal 10 attuale al 15%. Per quanto riguarda la competitività e la filiera agroalimentare, è opportuno sottolineare alcuni passaggi del nostro documento che auspichiamo siano ben sviluppati nella definizione delle misure. Il sostegno della competitività delle imprese deve considerare le ristrutturazioni delle aziende che operano nei comparti in crisi e in generale deve favorire, mi sembra che questa mattina ne abbiamo preso atto in maniera positiva, gli investimenti che hanno una chiara propensione al mercato. La competitività va sempre opportunamente combinata con la sostenibilità ambientale, quindi va sempre tenuto sullo sfondo questa questione della sostenibilità ambientale. Per realizzare una maggiore efficacia nella spesa dei fondi comunitari va affrontato il tema del credito in agricoltura e questa mattina ne abbiamo sentito parlare, viste le difficoltà di investimento per la ridotta liquidità e la difficoltà d'accesso bancario. Di qui la necessità di integrazione tra gli strumenti attraverso forme miste, conto capitale e conto interessi, a sostegno dei progetti. E anche questo l'abbiamo sentito, ne abbiamo sentito parlare questa mattina. Il tutto attraverso meccanismi che prevedono bandi aperti o a sportello, visti i numerosi vantaggi di questo sistema amministrativo. Qui ci spingiamo un po' più in là rispetto alla fase attuale, però per noi è importante stabilire, suggerire una gestione amministrativa che sia più semplice, più flessibile e in definitiva approcciabile in maniera migliore da parte degli agricoltori. Questa è una forte esigenza espressa in tutte le occasioni che ho avuto personalmente di incontro con gli agricoltori. Finalmente il tema della filiera corta si sta facendo strada anche a livello comunitario, tant'è che il regolamento del PSR 2014-2020, spero che questa parte sia confermata, ma penso di sì, definisce la filiera corta e cito esattamente cosa c'è scritto sul regolamento, spero che sia ancora questa la definizione: una filiera di approvvigionamento formata da un numero limitato di operatori economici che si impegnano a promuovere la cooperazione, lo sviluppo economico locale e stretti rapporti socio-territoriali tra produttori, trasformatori e consumatori. Quindi non è solo la vendita diretta, è qualcosa di più complesso e comunque per noi in ogni caso questo è un mezzo
per aumentare la redditività degli imprenditori agricoli. È un'occasione che non dobbiamo assolutamente trascurare, viste le potenzialità dell'agricoltura veneta, ha dimostrato di poter esprimere in questo campo, integrando maggiormente le strutture di trasformazione con i produttori primari e qualificando solo le produzioni regionali. A questo proposito, ieri sera il Consiglio regionale ha approvato una risoluzione all'unanimità, si chiama la risoluzione numero 66, tutelare e promuovere il Made in Italy dell'agroalimentare italiano, che noi troviamo assolutamente importante a questo proposito la risoluzione impegna la Giunta regionale a impedire l'uso improprio di risorse pubbliche per finanziare progetti o imprese che possono alimentare il fenomeno del finto Made in Italy, introducendo fattori di concorrenza sleale per le imprese italiane e pregiudicando gli interessi dei cittadini e dei consumatori. Per noi è importante che nella definizione del prossimo PSR questa risoluzione, questo passaggio che impegna appunto la Giunta regionale in questo senso, insieme la riusciamo a, come dire, a dare concretezza, perché è assolutamente una questione di correttezza, di trasparenza da cui non possiamo prescindere. Passo adesso per il tema dell'innovazione la parola al collega Augusto Pivanti. Ecco, io completerò l'intervento con alcune suggestioni sui temi che sono stati già affrontati stamattina, partendo dalla priorità alta che secondo noi deve essere data ai temi del capitale umano, che diviene sempre più rilevante man mano che aumentano le complessità dei sistemi e si espande la multifunzionalità di competenze richieste all'imprenditore. Questo per noi vale molto, in particolare per i nuovi profili professionali che stanno emergendo sui temi di carattere commerciale e sociale. Alcune suggestioni, alcune modalità di intervento che potrebbero essere interessanti sui temi appunto della valorizzazione del capitale umano. Intanto proseguire con un'azione di sistema per la formazione e l'accorciamento delle filiere, con particolare attenzione alla diffusione di un nuovo modello di distribuzione agroalimentare e no food che trovi sempre maggiore protagonismo nel contatto diretto tra produttore e consumatore. Settore per settore, quindi coltivazioni e allevamenti significativi in Veneto e relative trasformazioni, individuare filoni di innovazione tecnica, tecnologica e commerciale e tarare la formazione in connessione con la ricerca, soprattutto in termini di trasferimento e sperimentazione. Creare poi un'azione di sistema per allineare le competenze gestionali e manageriali delle imprese, fissando uno standard e valutando, tramite test d'ingresso, livelli differenti di formazione per classi diverse di imprese. Creare un'azione di sistema per la formazione interna ai servizi per le imprese, consentendo di accompagnare per categorie di sviluppo le aziende entro un modello di consulenza sempre più strutturato e personalizzato. Attivare poi processi di formazione strettamente connessi ad azioni di consulenza attiva per favorire la conoscenza e l'accesso al credito, coinvolgendo le strutture del credito e le banche. Creare un'ulteriore azione di sistema, eventualmente integrata con il FESR per la parte degli investimenti, utile alla diffusione di una cultura d'uso delle ICT e per l'accesso all'uso di Internet, per superare il digital divide delle aree rurali e per incrementare la competitività delle imprese nel sistema primario. Sappiamo che questo è un problema consistente delle imprese, quindi l'accesso alle nuove tecnologie. Prevedere poi appositi spazi per l'organizzazione di visite di istruzione e viaggi di studio utili a valorizzare i benchmark delle buone prassi tra esperienze condotte in altri territori e il Veneto, in particolare stimolando i giovani nella partecipazione attiva a momenti di scambio e confronto. Quanto poi alla leva dell'innovazione e della conoscenza, questa va declinata sia nei miglioramenti di prodotti e di processo, sia rispetto alla capacità di appropriarsi del valore aggiunto a valle della produzione primaria. Nel documento citato dal collega Benincà, appunto consegnato a luglio, noi abbiamo indicato con media la priorità su questo tema, non per l'importanza che ha, ma per il fatto che il PSR è uno degli strumenti per la leva dell'innovazione, quindi non possiamo affidare al solo PSR l'intera responsabilità di portare avanti queste vicende. Quindi alcune sollecitazioni sono, e vedrete che si intersecano con quanto appena espresso sui temi della valorizzazione del capitale umano, implementare un'azione di sistema per l'informazione e la formazione professionale capace di saldarsi il sistema scolastico a monte e a valle delle professioni. Attivare esperienze di formazione e crescita integrata di territorio, quindi una consulenza funzionale allo sviluppo locale
ne parlerete certamente in pomeriggio, coinvolgendo imprese provenienti da diversi settori in progetti ove la costruzione delle competenze sottenda alla realizzazione di progetti di autentica intereconomia, quindi superare il principio di settore per arrivare autenticamente anche a livello territoriale al principio di sistema. Strutturare poi una relazione scuola-impresa che abitui all'idea della rete che valorizzi la territorialità con riferimento agli istituti superiori, alle fondazioni ITS e alle università presenti nei territori. Attivare poi un processo complesso di diffusione delle ICT, ed ecco che si integra con quanto appena espresso, integrato con un'azione di supporto, per esempio un forum presidiato, un luogo dove ci sia modo di scambiare anche appunto costruzione di pensiero, che unitamente alla creazione di linguaggi condivisi consenta di attrezzare le imprese ad un più largo uso del PC e del web, recuperando il gap con altri settori e sistemi e con particolare attenzione anche alle attività di vendita online e di promozione agrituristiche del turismo rurale. Peraltro questo tema legato all'uso delle nuove tecnologie parte già con questa programmazione, per esempio con le priorità espresse con questa tornata della misura 111, quindi è un processo che riteniamo già avviato. Infine sulla ricerca, che va necessariamente coniugata con l'innovazione, il tema sostanziale è che questa deve essere replicabile a livello aziendale e questo è uno dei limiti grandi che la ricerca ha avuto fino a questo momento. Anche qui la priorità si ritiene media, non per l'importanza del punto specifico che si valuta strategico, ma per la responsabilità di sviluppo connessa all'esercizio del solo PSR. La ricerca evidentemente ha una pluralità di origini e di programmi impegnati. Alcune sollecitazioni sono, per esempio nella prospettiva di Europa 2020 per una crescita intelligente, sostenibile e inclusiva, valorizzare la relazione tra ricerca e applicazione e sperimentazione, così da rendere efficace la ricaduta dell'innovazione stessa sulle imprese. Collaborare all'individuazione di ambiti di ricerca capaci di impattare in forma reciprocamente utile sulle imprese e sulla società civile. Concentrare l'interesse su assi di ricerca autenticamente strategici, agendo sulle leve dell'intelligenza locale, ma costringendo i soggetti a relazionarsi perlomeno a livello comunitario, quindi, come si diceva, la creazione di reti che nella ricerca sono essenziali e che forse vedono noi un pochino più indietro rispetto ad altri paesi. E infine prevedere agganci diretti tra ricerca e la sua ricaduta, sollecitando con adeguate premialità azioni di formazione collettiva e individuale accanto ad azioni di consulenza per integrare i risultati della ricerca nel repertorio delle buone prassi aziendali. Grazie. Grazie, dottor Pivanti. Allora, avevamo in programma un intervento di Walter Brondolin in rappresentanza di AgriInsieme, ma questa mattina è stato colto da improvviso deficit sanitario, quindi si è ammalato e quindi non può essere qui con noi. Avremo il contributo comunque che sarà disponibile online, sia quello previsto per questa mattina che per il pomeriggio per la priorità 6. Salutiamo eventualmente Brondolin se per caso fosse in collegamento streaming e passiamo quindi necessariamente all'ulteriore intervento, sempre in rappresentanza del mondo dei produttori, un'organizzazione dei produttori che ovviamente presenterà quel punto di vista, il dottor Borin di Azove, se vuole accedere alla tribunetta. Grazie. Grazie. Intanto un ringraziamento a tutti voi e quanti a livello di Regione Veneto Agricoltura stanno lavorando per la messa a punto e la predisposizione di questo nuovo periodo di programmazione del piano di sviluppo rurale. Io rappresento un'organizzazione di produttori, quindi società cooperativa che svolge attività economica. E per noi questo è un elemento importante di partenza, perché già su tutte le presentazioni che sono state fatte questa mattina e anche negli interventi che mi hanno preceduto si parla di reddito, cioè per noi è importante che il punto di partenza sia la redditività dell'azienda agricola, perché se non c'è reddito l'agricoltore o l'allevatore non può continuare a fare la sua attività e di conseguenza tutto quello che è poi stato detto non si riesce a sviluppare. Noi stiamo vivendo con molta apprensione tutta la fase, si diceva prima l'assessore, il dottor Comacchio sono impegnati a Roma, della applicazione del primo pilastro della riforma, e cioè gli
aiuti diretti che per il settore della zootecnia rappresentano un passaggio estremamente critico e una diminuzione di quello che è l'aiuto in una fase estremamente delicata e difficile. Mi comunicavano prima che proprio uno spot di presentazione dell'Expo 2015 parla del consumo di acqua e cita la produzione di carne bovina, quindi siamo nell'occhio del ciclone, c'è una situazione estremamente critica, diminuisce la produzione, diminuisce il reddito e quindi molta preoccupazione. Da qui l'opportunità di valutare l'intervento del piano di sviluppo rurale per in qualche modo sopperire o integrare o dare la possibilità di, al settore specifico, ma che non è solo del settore, è un discorso per noi che vale in maniera trasversale, cioè dire utilizziamo al meglio queste risorse per fare in modo che i produttori possano strutturarsi, possano aggregarsi, possano dare origine ad una massa critica di prodotto che gli consenta quindi di guardare al futuro e di realizzare delle entità che poi possono dare aiuto agli stessi produttori nel momento in cui gli aiuti diretti verranno a mancare o per affrontare questa situazione di difficile mercato. Quando dico aggregare, per noi vuol dire mettere insieme il prodotto, quindi svolgere attività economica. È fondamentale che i produttori non operino solo in maniera virtuale o con dei passaggi cartacei, tra virgolette, ma che ci sia attività vera, che ci sia attività di vendita del prodotto, e qui io mi riferisco alle cooperative e alle organizzazioni di produttori, cioè vera organizzazione di produttori che mette insieme il prodotto e che è in grado poi di svolgere un'attività di trasformazione e di commercializzazione. Poi entreremo magari più avanti con anche dei suggerimenti su quelli che possono essere le forme di intervento e di aiuto, però abbiamo avuto esperienza nella precedente programmazione dei progetti integrati di filiera. Per noi progetto integrato di filiera vuol dire non meno percentuale di conferimento, ma più percentuale di conferimento della produzione dell'azienda agricola alla filiera stessa. Vuol dire meno burocrazia, vuol dire aiuto anche al capo filiera, perché gestire una filiera o un progetto integrato di filiera comporta degli oneri e quindi dobbiamo sostenere questo e dobbiamo incentivare la partecipazione dei produttori riconoscendo a questi o maggior punteggio o una maggiore percentuale di aiuto proprio per portarli ad una vera aggregazione. Riconoscere ulteriormente un vantaggio se poi la filiera è gestita integralmente dai produttori, senza nulla togliere a quello che può essere l'industria, però certamente l'industria può avere degli interessi in alcuni casi diversi da quelli propri dei produttori e degli allevatori. Quindi se la filiera e l'aggregazione è gestita integralmente dai produttori, in questo caso deve essere riconosciuto. Quindi le organizzazioni di produttori, noi siamo diversi dall'ortofrutta, non è previsto dalla nuova OCM l'intervento specifico, però se riuscissimo a trovare delle forme che consentano di dare un aiuto diretto anche alle OP di settori diversi dall'ortofrutta sarebbe un aspetto estremamente positivo, come pure dare a queste la possibilità di gestire determinate attività per conto dei propri soci, ad esempio la misura 132, ad esempio tutta l'attività che riguarda il rischio o dei fondi mutualistici per intervenire anche laddove ci siano delle difficoltà di reddito. E questo è un aspetto molto importante e molto delicato, perché si parla di 30% di diminuzione di reddito e secondo noi bisognerebbe intervenire già prima, perché con il 30% è una situazione catastrofica che poi porta l'azienda ad uscire. Bisognerebbe trovare dei sistemi più semplici per poter esercitare un'azione di cuscinetto tra la situazione di mercato e la redditività dell'azienda. Quindi risorse alle organizzazioni dei produttori, riconoscimento vero, attività commerciale reale, non fittizia, proprio per dare a queste realtà la possibilità di strutturarsi. Per noi, se abbiamo una cooperativa o un'organizzazione di produttori forte, questa sarà in grado di aiutare i propri soci nel momento di difficoltà.
La cooperativa debole porterà debolezza anche agli agricoltori o allevatori soci. E questo in senso ampio per la gestione del credito, per l'aspetto commerciale, per l'assistenza tecnica, per la formazione. Trasversalmente noi dobbiamo avere dei punti di riferimento delle cooperative o delle organizzazioni produttori realmente operanti in ambito commerciale, ma anche forti dal punto di vista patrimoniale ed economico. E qui un altro aspetto, quando parliamo di progettualità o di innovazione, non possiamo pensare di fare innovazione o progetti con la singola azienda o con i fichi secchi. Dobbiamo avere delle realtà che sono strutturate, che hanno patrimonio e che hanno volano economico sufficiente e tale da garantire la piena riuscita del progetto che si va a proporre. Diversamente giriamo, ma alla fine non portiamo a casa. Quindi possono esserci anche interventi per la capitalizzazione, per l'aggregazione, per la fusione, cioè però dobbiamo avere dei punti di riferimento sul territorio regionale per i diversi settori, realtà realmente strutturate. Vado a terminare. La consulenza è un aspetto estremamente importante, dovrebbe essere specifica, può esserci una consulenza trasversale gestita da organismi a vocazione generale, però per noi è importante anche una consulenza settoriale specifica che richiede una professionalità adeguata, quindi non gestita solo da determinati organismi a livello regionale. Io sono del settore zootecnico e quindi tutti quanti possono capire cosa significa, ma interventi anche gestiti sempre dalle organizzazioni produttori di cui si diceva prima. La semplificazione credo sia un aspetto che coinvolge tutti, quindi anche per noi è un elemento importante. Esco un attimo dalla tematica di oggi, l'aspetto dei nitrati. Tante aziende stanno realizzando degli impianti per la produzione di biogas, c'è poi l'essiccazione del digestato che viene riutilizzato come lettiera, quindi secondo noi ci sarebbe anche l'opportunità di andare a rivedere poi la destinazione di questo prodotto. Per la formazione 2 livelli. Un livello è quello relativo alle aziende agricole, produttori diretti quindi che hanno determinate necessità, però per noi è importante fare anche un secondo livello di formazione che può essere rivolto alle strutture economiche di grado superiore, cioè le cooperative o le organizzazioni produttori, che devono essere sempre più complesse, che si devono confrontare con un mercato sempre più complesso e agguerrito, che devono andare a gestire delle realtà agroindustriali, perché poi se vogliamo andare sul mercato dobbiamo anche trasformare i prodotti, e quindi in questo caso c'è bisogno di un livello superiore di formazione. Grazie. Grazie anche al dottor Borin. Allora, mentre prego il dottor Boscaglieri, che nella regione Toscana, che è in collegamento con noi da Bruxelles, di aver pazienza ancora per qualche minuto, chiamo Gianluca Carraro dell'Ordine degli Agronomi con un ultimo intervento, diciamo, da parte delle imprese, di coloro che operano prioritariamente nell'ambito dei settori che abbiamo visto oggi. Grazie dottor Signora. Federazione regionale degli ordini provinciali dei dottori agronomi, è una definizione lunga, ma insomma tanti penso che ci conoscano. Io ringrazio ovviamente dello spazio che ci viene concesso e avremo intenzione di definire un attimo, approfondire meglio la consulenza, che gioca un ruolo fondamentale nel prossimo piano di sviluppo rurale. Se l'articolo 16, diventato articolo 15, definisce abbastanza chiaramente qual è l'oggetto della consulenza, l'abbiamo visto declinato in diverse tematiche, dalla condizionalità all'ammodernamento delle aziende, le leggo, all'integrazione di filiera, alla connettività ecologica, fino all'efficiente uso della risorsa idrica. Insomma, ecco, a noi non risulta così chiaro invece chi dovrà svolgere e realizzare questa consulenza. Si parla di organismi di consulenza, ma chi, come? Ecco. Allora, oltre a questo aspetto di possibile approfondimento, poi resta da definire meglio a nostro giudizio anche chi sarà il beneficiario
stando alle bozze di regolamento che girano, il beneficiario è l'organismo di consulenza, ma poi l'organismo di consulenza ovviamente dovrà fornire, rivendere questo beneficio a aziende agricole e operatori del settore. Per cui in velocità 2 approfondimenti. Allora, chi può fare il consulente? La prima ipotesi è tutti i tecnici dell'associazione di categorie, tutti i liberi professionisti, iscritti e non iscritti, ecco. Siccome non riteniamo che ci siano tanti tutologi a partire dal sottoscritto, si rischia in questo modo qui, cioè di ammettere tutti, di appiattire, di svuotare il servizio di professionalità. Allora all'estremo opposto chi fa consulenza? La fanno degli organismi iperspecializzati, siccome l'articolo 15 dice che la consulenza può essere offerta dall'organismo di consulenza, scusate la ripetizione, anche solo su uno degli argomenti dell'articolo suddetto, condizionalità o risparmio idrico o risparmio dei gas serra, allora magari si creano degli organismi iperspecializzati che magari sono in grado di offrire qualitativamente ottima consulenza, ma talmente settoriale che si corre il rischio di perdere di vista l'obiettivo o gli obiettivi generali definiti da Unione Europea e Commissione. In questo contesto di iperspecializzazione mi viene in mente la messa a dimora di centinaia di chilometri di siepi che molto spesso non sono poi state messe in connessione ecologica, non hanno valenze naturalistiche di ampio respiro. Mi vengono in mente i grandi finanziamenti di rotoloni per l'irrigazione. Nelle varie istruttorie si acquisiva semplicemente la cartella della bonifica per capire se quel rotolone era su terreni con il contributo di irrigazione, ma non si è mai appurato se la rete di adduzione irrigua all'azienda agricola effettivamente garantisse. Quindi approcci molto specifici forse perdono di vista. Allora, un ulteriore approfondimento dei consulenti che hanno svolto questa attività negli ultimi anni, l'associazione di categoria e liberi professionisti. Di queste qui vorremmo dire un pregio e un difetto, diciamo, di una e dell'altra. Le associazioni di categoria non me ne vogliono, cioè, sono del tutto pragmatico, insomma, ma hanno come punto di forza un radicamento sul territorio evidente, insomma, sommate lo coprono pressoché totalmente. Il punto di debolezza forse potrebbe essere che offrono, diciamo, una consulenza che è solo imperniata su alcuni argomenti, non, salvo eccezioni di qualche ufficio di zona attrezzato diversamente, ma non offrono non so, la progettazione edile, idraulica, la valutazione di incidenza connessa al progetto, ecco, viene delegata all'esterno e spesso sfugge dalla logica dell'intervento complessivo aziendale. Agronomi e forestali come punto di forza potrebbero avere l'ampio ventaglio di consulenza, riteniamo anche un alto, buono, medio, alto livello qualitativo, ma non abbiamo quella copertura territoriale, per cui se alcune misure vengono come target pesate, un numero di ettari soggetti a riduzione o risparmio idrico, noi non possiamo vantare amplissime superfici. Allora, con queste velocissime considerazioni, la nostra prima odierna conclusione è quella che ci vuole un broker dell'innovazione, se ne è letto, se ne parla, insomma, ma in questa fase, almeno in questa fase iniziale, questo broker dell'innovazione non può essere costituito da una sola fonte di consulenza, deve essere un insieme di approcci ed è quello appunto che noi cerchiamo di proporre, insomma, poi siamo qui a valutare tutte le considerazioni conseguenti, quindi un approccio congiunto alla consulenza. A riguardo del beneficiario inteso come diciamo beneficiario finale del servizio di consulenza, anche in questo caso è troppo generica la definizione, no? Agricoltore, azienda agricola, operatore agricolo, insomma. Anche qui servirebbe, qui non so se ho perso io un passaggio, mi pare di no, però può essere in questa mole enorme di dati disponibili, non c'è un'analisi
da parte per esempio dell'organismo pagatore regionale, della nostra AVEPA, dei beneficiari del PSR, articolati per misura, non so, gli investimenti strutturali, la 121, si sono ripartiti in aziende mediamente di tot ettari, in pianura, in collina, una percentuale di investimenti strutturali, stalle, capannoni, concimaie, vasche liquame, spianamenti o in attrezzatura. Ecco. Questo per cercare di delineare meglio l'interlocutore della consulenza. Come liberi professionisti noi siamo abituati ogni giorno siccome nessuno viene in genere alla nostra porta a bussare, a dire io ho questa passione, ho questa formazione professionale, mi piace fare quello, mi ci specializzo e poi vado a vendere. Ecco. Quindi noi dovremo cercare di individuare qual è l'interlocutore preferenziale, sempre in una ottica di risorse non illimitate, ma ovviamente limitate. Ecco, anche in questo contesto qui serve un approccio congiunto. Una proposta operativa quindi potrebbe essere, corro verso la conclusione, definito chi è il consulente. In questa fase è un broker di innovazione aggregato. Qual è il cliente? Necessita un approfondimento con le associazioni di categoria, con l'università, con gli enti di ricerca, di sperimentazione, anche eventualmente fuori regione, per creare una sorta di matrice. Quindi a fronte di le varie sfaccettature che compongono il broker dell'innovazione, agronomi e forestali, associazioni di categoria, università e ricerca, e fra le righe tutte le tipologie di consulenza possibili, scegliere e modulare i servizi suddetti di consulenza in funzione della tipologia di azienda, quindi da 0 a 15 ettari in pianura. Questi sono i servizi da offrire, dai 15 ettari ai 50 ettari, adesso dico numeri così, ecco, un po' non a caso, ma tutti da verificare. Ecco, per cui un ulteriore partenariato del partenariato, non so come definirlo, insomma, ma che deve essere per forza aggregato. 3 note finali e chiudo. Non riteniamo sensato disperdere la consulenza in tutti i punti definiti dall'articolo 15, congiuntamente, in maniera la più ampia possibile, scegliere gli ordinamenti produttivi, gli ordinamenti culturali e alcune tipologie, proprio per efficientare è un brutto termine, ma per rendere o acquisire maggiore efficienza di spesa. Io sono qui a rappresentare una federazione di ordini professionali che è emanazione del Ministero della Giustizia, per cui non posso, anche se questa non è la sede più appropriata, non in questo momento, ma non posso non ricordare che comunque la consulenza deve transitare da un quadro normativo nazionale e comunitario che regolamenta le attività di consulenza. La consulenza è attività regolamentata per legge. Quando poi verranno ridotti, cancellati, modificati gli ordini, se ne parlerà. Ad oggi bisogna transitare da questo rispetto normativo. Non dobbiamo sicuramente, concordo con il dottor Borin, abbandonare la speranza di semplificazione, anche se sappiamo che la programmazione è ancora più complessa che in passato. Un'ultima considerazione sui bandi pubblici, che sono quelli che servono per assegnare o serviranno per assegnare i finanziamenti agli organismi di consulenza. È una gara dura perché si tratta di conciliare la concorrenza che l'Unione Europea sancisce, doverosa, insomma, legittima, con la volontà, la necessità di non disperdere quel patrimonio di conoscenze, di sistema che c'è in Veneto, e mi spiego meglio: si corre il rischio, se non in qualche modo approfondita e gestita questa cosa, che venga l'organismo di consulenza cinese e quindi ci porti lontano da quello che serve effettivamente. Chiudo non solo ringraziando, ma insomma auspicando che il patrimonio a cui accennavo di conoscenze, di sistema, di infrastrutture che deriva dagli ordini professionali, dalle associazioni, dagli agricoltori e che rende l'agricoltura veneta prima, se non prima, ma comunque che non ha nulla da invidiare a quelle del resto del mondo, ecco, non venga disperso. Grazie.
Grazie, dottor Carraro. Allora, avevo detto l'ultimo intervento nel senso della fase dei produttori. Abbiamo invece il punto di vista di azienda come Veneto Agricoltura rispetto al tema dell'innovazione, quindi in realtà l'ultimo intervento, quello che chiude questi contributi del partenariato, è del dottor Censori. Invito intanto Trentin, se vuole sostituirmi, per il successivo collegamento con Bruxelles, con Boscaglieri. Ok, buongiorno. Innanzitutto velocissimamente porto gli auguri di buon lavoro. Porto gli auguri. È spento qua. Ok? Sì. Gli auguri di buon lavoro da parte del nostro commissario straordinario, dottor Nezzo, e anche del dottor Disegna, che sostituisco nella relazione. Relazione breve, tra l'altro mi avvalgo di una serie di slide per avere, mi auguro, un po' più di efficacia. Ha una breve premessa e dopo andrà a descrivere quello che invece abbiamo sviluppato e stiamo sviluppando nell'Istituto per la Qualità e Tecnologie Agroalimentari di Thiene. Parto da qui perché quando si parlava di sistema di innovazione è imprescindibile, e questo a mio parere è la grossa scommessa anche della prossima programmazione, è quello che ormai è acclarato: l'innovazione non nasce da una singola impresa, ma nasce da un sistema. E abbiamo preso spunto da quanto, ed è ancora validissimo, completamente valido, è stato detto nella conferenza regionale del febbraio 2011, quando per sistema innovativo agricolo definisce appunto il sistema complesso composto da aziende, clienti, quindi per trasformazione, distribuzione, logistica, consumatori, fornitori di mezzi tecnici, enti di ricerca, università, CNR, CRA, Veneto Agricoltura, servizi di consulenza e formazione, quelli appena tra l'altro citati, enti del credito e pubbliche amministrazioni. Quindi, ripeto, la grossa scommessa, e qui lo vediamo in figura, è quello, al di là ovviamente della efficacia delle diverse misure che si andranno a definire, è che questo sistema funzioni, vedete le frecce sono pluridirezionali, tra l'altro l'area occupata dalle aziende agricole l'abbiamo così anche, abbiamo dato maggior spazio perché il centro, il core devono essere le aziende agricole, però ci sono tutti gli altri soggetti che in qualche modo partecipano e devono portare il loro, è opportuno portino il loro contributo. Adesso comunque questo contributo c'è, ma magari non in rete, non collegato, frammentato, per creare appunto questo sistema in rete, sistema innovativo agricolo. Per quanto riguarda invece più specificatamente all'attività che viene svolta presso l'Istituto per le Tecnologie, faccio un brevissimo passo indietro. Questa relazione tra l'altro va a complemento a quanto è stato così raccontato, è stato esplicitato la settimana scorsa, quando in occasione della presentazione delle strategie per le priorità 4 e 5, che fanno riferimento sostanzialmente alle tematiche ambientali, alle tematiche appunto della gestione dei sistemi delle risorse idriche, del suolo, del consumo energetico, delle basse emissioni, che praticamente sono state illustrate le attività che Veneto, brevemente, insomma a volo d'uccello ovviamente visti i tempi, sono state illustrate le attività che Veneto Agricoltura fa in questi settori. Quindi oggi invece parliamo di attività che Veneto Agricoltura svolge più prettamente e in diretto collegamento con le imprese dell'agroalimentare, siano imprese alimentari piccoline, piccole e medie imprese, piuttosto che anche imprese di maggiori dimensioni. Allora, se un'industria alimentare appunto cerca accesso all'innovazione, e sappiamo che l'innovazione è forse più importante, comunque diciamo uno dei pilastri della competitività delle imprese, che cosa fa? O
sviluppa ricerca, research e development aziendale, però questo di norma è abbastanza limitato, o quantomeno viene attivato soltanto da grosse imprese, o fa riferimento appunto a centri di ricerca, università o istituzioni di ricerca pubblica. Ecco qui tra le istituzioni di ricerca pubblica noi abbiamo il nostro Istituto per la Qualità e le Tecnologie, vedete le frecce perché è realmente attivo da molti anni, è realmente in strettissimo collegamento con l'industria alimentare, che attiva una ricerca applicata. Ricerca applicata strettamente connessa ai bisogni delle industrie agroalimentari, sui temi ovviamente parliamo adesso dell'innovazione, sviluppo di nuovi prodotti e di nuovi processi, miglioramento della qualità e della sicurezza, tutela e valorizzazione della tipicità. Anche qui, ecco, apro una parentesi, visto che abbiamo trattato, personalmente ho anche trattato insieme ad alcuni colleghi, il trasferimento dell'innovazione. Ricordiamo che l'industria alimentare, unitamente alle imprese di distribuzione, sono quelli che e questo è un limite del sistema, è un limite per le imprese agricole, sono quelli che intercettano i bisogni dei consumatori, quindi non sono tanto bisogni dell'industria o bisogni delle distribuzioni, sono i bisogni dei consumatori intercettati dall'industria, intercettati dalla distribuzione. E ovviamente quando parliamo di qualità, sicurezza, tutela delle produzioni, tracciabilità, valorizzazione, tipicità, sono i nuovi bisogni emergenti, da parte del consumatore che qualcuno in qualche modo soddisfa. Quindi noi a pieno titolo, e cerchiamo sempre di farlo con le nostre forze, cerchiamo anche questa collaborazione con le industrie alimentari per andare a soddisfare questi nuovi bisogni. Abbiamo lavorato e stiamo lavorando in numerose filiere lattiero-casearie, prodotti di carne, inclusi gli staccati, prodotti ittici, vegetali, la birra. Con chi stiamo lavorando? Stiamo lavorando con società cooperative, con consorzi di tutela. Qui soltanto per citare alcuni nomi abbiamo delle attività in essere con i consorzi dei formaggi più importanti, più rappresentativi del nostro Veneto, quindi Grana Padano, Asiago, con il consorzio della Soppressa Vicentina, con Latte Busche, Latterie Vicentine, Soligo, con aziende alimentari, con anche singole piccole imprese, agriturismi, alpeggi, che cercano la differenziazione, cercano di sviluppare al proprio interno innovazione, e anche delle collaborazioni, e non solo collaborazioni, ma anche, diciamo, lavoriamo conto terzi per altri istituti di ricerca. Voi sapete che una classificazione dell'innovazione è innovazione di prodotto e di processo. Ecco, stiamo lavorando in prodotti innovativi, anche qui sempre intercettando, magari non direttamente, ma attraverso quei mediatori che vi dicevo prima, i nuovi bisogni dei consumatori. Ecco qui formaggi arricchiti con microrganismi probiotici, nuove bevande al lattosio, senza lattosio free, a basso contenuto calorico, e anche dal momento che il valore di un prodotto è sempre in percentuale inferiore sul bene, ma è sempre in percentuale maggiore sul servizio, anche lì cercare di lavorare, si sta lavorando sui prodotti di quarta gamma e quinta gamma, ad esempio aumentando la shelf life, rendendoli dal punto di vista sanitario più sicuri nel tempo, eccetera. Per quanto invece riguarda l'innovazione di processo, anche qui si sta lavorando per ridurre l'impiego di additivi chimici nell'industria alimentare, aumentare la sicurezza e la shelf life, a favore della tipicità dei prodotti a marchio, valorizzazione di scarti e sottoprodotti. Mi sto avviando anch'io alla conclusione. Infine un altro campo, il terzo campo, la terza gamba appunto dell'attività dell'istituto, è quella appunto della garanzia della qualità e sicurezza. Voi sapete che c'è un grosso problema, dal momento che il Veneto tra l'altro ha circa 300.000 ettari a mais, c'è il grosso problema delle micotossine nel latte, quindi lì c'è soltanto lo sviluppo di attività non soltanto di monitoraggio, ma anche di metodologie nuove per il monitoraggio e l'abbattimento delle micotossine.
lavori importanti sul controllo di microrganismi alteranti. Da anni, da molti anni, c'è quel laboratorio sensoriale sempre per cercare elementi di differenziazione e quindi di valorizzazione delle produzioni atipiche. Lì si fa riferimento ovviamente in questo caso prioritariamente DOP IGP, e la valorizzazione delle caratteristiche tecnologiche e nutrizionali. Quindi questo è il core dell'attività che si fa all'Istituto di Qualità delle Tecnologie di TN. Infine, questa è l'ultima. Cosa può fare Veneto Agricoltura anche nella nuova programmazione? Sicuramente, e questi sono prodotti e risultati oggettivi riscontrabili nel tempo, ovviamente riscontrabili da chi ha voglia di spendere qualche momento e cercare di capire meglio come lavora e come ha lavorato e come sta lavorando Veneto Agricoltura. Quindi Veneto Agricoltura insieme ad altri, perché vi ricordo la prima slide, parliamo sempre del sistema. Siamo anche noi a presidio sulla frontiera della conoscenza. Abbiamo una ricerca ad alto potenziale che intercetta e vuole intercettare i nuovi bisogni emergenti. Abbiamo una consolidata esperienza, e qui ho inserito tre termini relativamente nuovi, che sono le reti di imprese, cluster e gruppi operativi del PEI, perché questi sono strumenti che necessariamente dovranno essere nella terminologia comune dei prossimi anni con la prossima programmazione. E quindi vogliamo portare il nostro contributo di conoscenza e il nostro contributo di esperienza. E infine, questo non da ultimo comunque, si è molto parlato anche questa mattina del ruolo che ha la formazione e la informazione, soprattutto nella diffusione, nella divulgazione della conoscenza, del know-how e dell'innovazione. Qui siamo presso il centro appunto di Veneto Agricoltura della Corte Benedettina, dove da molti anni appunto il core dell'attività è proprio questo. Quindi io penso di essere rimasto nei tempi e vi ringrazio. Benissimo. Sì, grazie. Allora, benissimo, grazie al dottor Censori. In effetti questo avvio della nuova programmazione coincide anche con un momento di rivisitazione anche del ruolo, no, di Veneto Agricoltura, perché sappiamo tutti che è in una fase di definizione del nuovo ruolo di Veneto Agricoltura. A differenza di altre regioni, la Regione Veneto non ha azzerato o non ha deciso di azzerare, quantomeno proponendo l'azzeramento dell'azienda regionale, perché ritiene che del ruolo svolto da un ente strumentale come è Veneto Agricoltura, a differenza di quello che è successo in altre regioni, debba comunque continuare ad essere svolto. In altre regioni adesso, proprio alla luce delle nuove linee di intervento date dal regolamento sullo sviluppo rurale, adesso si stanno un po' ricredendo sul fatto di aver azzerato i propri enti strumentali rivolti al trasferimento delle conoscenze. Per cui senz'altro. Allora intanto chiamo il collega Fabio Boscaleri della Regione Toscana, lo introduco. Dottor Boscaleri, appunto lavora presso la Regione Toscana e buongiorno Fabio. Sì, buongiorno. Mi sentite? Sì, ti sentiamo forte e chiaro. Stavo approfittando per fare una tua breve presentazione. Intanto ti salutiamo tutti, anzi ci scusiamo per il leggero ritardo con cui ti chiamiamo. Comunque, dicevo, il dottor Fabio Boscaleri lavora per la Regione Toscana, lavora presso la sede di rappresentanza della Regione Toscana a Bruxelles, dopo un periodo fatto qui in Italia. Perché la Regione Toscana? Perché Fabio Boscaleri? La Regione Toscana coordina, anzi fa attività di segreteria per quanto riguarda la rete interregionale della ricerca agricola forestale qui in Italia, nel senso che coordina le regioni, quindi coordina noi, tutti i colleghi delle regioni che si interessano di ricerca agraria e forestale dal punto di vista delle amministrazioni regionali. La Regione Toscana inoltre un anno e mezzo fa si è fatta promotrice anche della Costituzione, forte di questa esperienza nazionale che
ritengo sia una delle poche presenti a livello comunitario, si è fatta forte anche di proporre e realizzare una rete che sta crescendo, una rete delle regioni europee per quanto riguarda la ricerca agraria e forestale, e per questo motivo Fabio Boscaleri. Boscaleri infatti coordina di fatto questa rete, fa attività di segreteria e lui ci dirà appunto qualcosa rispetto a questa rete aerea, al ruolo sempre più importante che sta crescendo anche nei confronti della Commissione europea, perché è stata chiamata anche a rappresentare il punto di vista appunto delle regioni, e lui ce lo dirà. A Fabio chiediamo, oltre a questo, chiederemo anche di fare un approfondimento relativamente ad alcuni temi, un tema in particolare che è stato già trattato questa mattina, accennato anzi, riservandoci poi nel suo intervento. L'argomento è il partenariato europeo per l'innovazione, in particolare per quanto riguarda l'agricoltura, che lo sviluppo rurale prevede appunto di sostenere attraverso l'intervento sui gruppi operativi. Da Bruxelles lui ha modo di vedere, proprio perché coordina diverse regioni, ha modo di sentire diversi colleghi delle diverse regioni europee, ha modo di darci anche un'informazione, magari a spot, anche di come le altre regioni europee stanno affrontando. Qualcuna è anche più avanti di noi rispetto all'attività di programmazione, e quindi come hanno affrontato e come hanno deciso di affrontare il problema del brokeraggio dell'innovazione, per esempio, di cui si parlava poc'anzi, e appunto la costituzione dei gruppi operativi. Fabio, a te la parola. Se poi eventualmente dalla sala ci fosse qualche richiesta di chiarimento, chiamerò qui al microfono, se tu mi senti bene, quindi eventualmente poi se ci sarà modo potrai rispondere ai quesiti eventuali. Ti ringrazio intanto. Bene, grazie Giorgio di questa introduzione. Hai toccato, diciamo, i 3 punti salienti di quello che sarà il mio intervento. Io proverò a darvi una panoramica di quello che sta succedendo qui a Bruxelles. Alcuni elementi li avete già toccati e inquadrati durante gli interventi. Io ho cercato di seguire il più possibile la mattinata. Partirei come elemento informativo appunto da questa Partnership Europea per l'Innovazione, che fa parte è una delle 5 partnership europee costituite dalla Commissione Europea, questa definita in modo breve PEI Agri o EIP Agri in inglese, che riguarda in particolare la sostenibilità e la produttività in agricoltura. Come mai un'iniziativa di questo genere? La Commissione ha deciso sostanzialmente di puntare su alcuni settori. L'agricoltura e l'agroalimentare, più in generale, in senso ampio, è stato reputato uno dei settori chiave per l'Europa, in cui è necessario spingere per innovare il settore, per mantenerlo appunto competitivo, e quindi da qui questa iniziativa fortemente voluta dal commissario per l'agricoltura, per lo sviluppo rurale, Cioloş. La prima cosa che ci tengo a sottolineare di questa iniziativa è appunto il modello di innovazione, che è stato già citato da Giorgio nel suo intervento, che è un modello che si differenzia dal modello lineare normalmente applicato, diciamo, in agricoltura, ma diciamo anche in altri contesti, cioè che l'innovazione discende, diciamo, da una evoluzione nei laboratori per essere poi calata nella pratica, nelle nostre realtà territoriali. La Commissione in questa iniziativa vorrebbe spostare il paradigma piuttosto verso un modello di innovazione che è definito interattivo. E che cosa vuol dire questo? Vuol dire che ci deve essere appunto interazione fra i settori e fra gli attori coinvolti in questa innovazione. Idealmente la Commissione vuole il coinvolgimento sicuramente degli attori chiave, che sono i nostri agricoltori, quindi gli imprenditori agricoli, ma anche forestali, non si limita al settore agricolo. Più in generale chi opera in ambito rurale, diciamo, chi fa impresa, chi fa ricerca chiaramente, che è un anello di congiunzione fondamentale
nel quadro della conoscenza, ma anche altri attori che possono essere appunto servizi di consulenza, piuttosto che l'ONG, piuttosto che centri specializzati di ricerca, piuttosto che grandi industrie o altri settori, diciamo, più avanzati della filiera produttiva. Quindi, diciamo, sta poi al territorio e a esprimere queste relazioni e metterle a sistema in questi gruppi operativi. Gruppi operativi che sono appunto la chiave di lettura unitaria, l'unità più piccola di questo partenariato europeo. Quindi, partendo da questa base, l'obiettivo qual è di questa PEI a livello europeo perlomeno? Se si legge la comunicazione si trovano due obiettivi principali, uno legato alla competitività del settore e l'altro alla sostenibilità, che sono declinati sostanzialmente su due target. Il primo legato alla competitività e quindi sulla produttività e l'efficienza della nostra agricoltura, dove l'obiettivo principale è invertire la tendenza alla diminuzione dell'incremento della produttività. È un po' un gioco di parole, ma sostanzialmente vorremmo, la Commissione vorrebbe iniziare ad arrestare il declino di produttività, venendo dal periodo della rivoluzione verde, diciamo, dove c'era questo grande salto produttivo. Adesso siamo in una fase sicuramente dove siamo in rallentamento. Il secondo obiettivo legato alla sostenibilità è in particolare collegato alla funzionalità dei suoli, quindi al loro funzionamento soddisfacente, scrive la Commissione. Cosa vuol dire? Vuol dire sicuramente un miglioramento dei suoli in termini di produttività e anche come fattori per la mitigazione dei cambiamenti climatici. Questo, diciamo, è l'inquadramento generale, che per i suoli poi si lega anche alla questione della perdita di sostanza organica, sostanzialmente. Quindi, avendo in mente questo quadro, questi desiderata della Commissione, chiede la Commissione alle autorità di gestione, in questo caso dello sviluppo rurale, di attrezzarsi per accelerare questo trasferimento della conoscenza, dei risultati della ricerca nella pratica e anche migliorare il feedback che arriva dalla pratica alla ricerca. Per far questo sono stati identificati due pilastri di questa iniziativa. È un'iniziativa che non è una sovrastruttura, quindi non è finanziata e non va a costituire un elemento aggiuntivo a quelle che sono le strutture già esistenti. Si appoggia da una parte allo sviluppo rurale, dove appunto troviamo l'articolo 36, dove declina i gruppi operativi, ma anche altri articoli in cui fa proprio riferimento al partenariato europeo per l'innovazione, che viene finanziato tramite lo sviluppo rurale nel suo funzionamento a livello europeo, con una riserva che si è tenuta la Commissione, che ha costituito un service point specifico a supporto dei territori, e dall'altro pilastro della Commissione è appunto il programma Horizon 2020, quindi il programma per la ricerca e l'innovazione, dove ci sono altre linee di intervento che dovrebbero fare sinergia con quelle che sono i mattoncini e quindi le esigenze che vengono dai territori europei in termini di innovazione e quindi di ricerca successiva per superare i problemi di innovazione. Cosa sta facendo la Commissione? La Commissione a questo punto ha allestito questo service point, ha strutturato un sito web e ha creato alcuni organismi di, fra virgolette, non chiamiamoli di consulenza, comunque di guida di questo partenariato europeo, il primo dei quali è un board di alto livello che rappresenta, diciamo, gli stakeholder principali della Commissione, e in cui chiaramente è coinvolta la Commissione, anche le regioni tramite il Comitato delle Regioni, e che ha sostanzialmente dato l'avvio a questa operazione e che è assistito da uno Sherpa Group, quindi un gruppo di livello inferiore, ma che a cui è stato demandato il compito di confezionare un piano di implementazione strategico, che è stato approvato e che è adesso online sul sito web appunto della partnership europea. Non vi dico i riferimenti del sito web, ma lo trovate facilmente inserendo EIP Agri su Google e trovate tutti i riferimenti al website. Tutti i documenti quindi sono visibili e trasparenti sul sito web e sostanzialmente, oltre a questo programma di implementazione strategico, che sinceramente
è abbastanza ampio e quindi è impossibile non ritrovarci perché c'è un po' tutto, un po' di tutto all'interno. La Commissione ha attivato anche 6 focus group in questo momento, focus group tematici. I temi sono diversi, ci sono al momento 6 gruppi operativi, 6 focus group, scusatemi, non vado a memoria, quindi perdonatemi un attimo, li sto ricercando. Sono comunque gruppi operativi che riguardano le risorse genetiche, la questione legata al suolo, questione legata all'IPM, quindi all'Integrated Pest Management, alla gestione degli allevamenti suini legati in particolare all'utilizzo oddio, ho perso la parola. Antibiotici. Antibiotici, esatto. Insomma, sono vari. 6 per ora sono stati proposti, ne sarà proposto un altro probabilmente in avvio di anno, del 2014, e poi l'idea della Commissione è quella di mantenere circa 7 focus group annuali. Cosa servono questi focus group? Dovrebbero avere un tempo di vita di circa un anno e mezzo, in cui dovrebbero elaborare una proposta per la Commissione in cui declinano lo stato di avanzamento sul settore, quindi cosa è già stato raggiunto e quali sono le sfide del settore. Questa è un'occasione che ci tengo a sottolineare, perché questi focus group sono aperti alla candidatura di esperti da tutta Europa, quindi è sicuramente un'opportunità da monitorare, perché ci potrebbero essere esperti regionali, e così è già stato con i 6 gruppi operativi esistenti, che possano inserirsi e magari portare un beneficio proprio al proprio territorio e sicuramente allo Stato. Detto questo, sulla PEI io non avrei molto altro da dire, a parte che ci saranno alcuni strumenti a supporto poi dell'Europa, quindi delle varie comunità, come un database delle pratiche innovative già esistenti, quindi sarà un vero e proprio mercato dell'innovazione che la Commissione vuole promuovere, e da cui è bene fare riferimento, perché probabilmente è possibile avere visibilità su iniziative e progetti che sono già operativi in altri ambienti e che magari possono essere per noi importanti come punto di partenza, per non ripartire sempre da zero. Detto questo, passerei alla seconda parte, che è legata a quello che stiamo facendo noi come regioni. Giorgio ha citato appunto questa rete ERIAF, questa rete che l'acronimo appunto sta per Regioni Europee per l'Innovazione in Agricoltura Alimentare e Foreste. È una rete europea che al momento raccoglie 27 regioni d'Europa e che è nata nel settembre 2012 proprio con lo scopo di aumentare la collaborazione tra le regioni europee, proprio in vista di questa iniziativa comunitaria del Partenariato Europeo per l'Innovazione. Abbiamo sicuramente avuto un primo anno di avvio dal settembre 2012, diciamo abbastanza intenso, in cui abbiamo cercato di consolidare questa rete e di presentarla alla Commissione, e diciamo siamo stati piuttosto bravi in questo, perché la Commissione appunto ha riconosciuto un ruolo a questa rete, che sicuramente può essere molto utile anche alla Commissione, perché dà la possibilità al partenariato europeo di avere un interlocutore che racchiude, diciamo, la visione delle autorità di gestione regionali. La rappresentanza territoriale è abbastanza ampia, perché si coprono 11 Stati membri dell'Unione Europea. L'obiettivo qui è di cercare di avere un'interfaccia comune per i futuri gruppi operativi che creeremo nei nostri territori. Interfaccia comune che cercherà di mettere appunto insieme le priorità delle varie regioni e cercare di dare l'opportunità a questi gruppi operativi che verranno formati di lavorare già in un ambiente europeo, e quindi di mettersi in contatto con i gruppi operativi operanti nelle altre regioni e di sviluppare magari insieme un programma di lavoro che consenta di porre delle ambizioni un po' più elevate a queste risorse che sono già anche scarse, diciamo, e da quantificare sicuramente in questa fase. Questo, diciamo, è l'obiettivo principale della rete ERIAF, che guarda dall'altra parte anche chiaramente al programma della ricerca, quindi Horizon, che sarà un'opportunità da non sottovalutare. Il programma è partito adesso, ci saranno a gennaio le giornate informative e ci saranno già delle opportunità, ad esempio, per avviare dei network tematici a livello europeo che potrebbero sicuramente ben inserirsi sulle tematiche prioritarie su cui stiamo lavorando a livello regionale. Terzo punto,
come si stanno muovendo le regioni sui gruppi operativi. Sicuramente è stato accennato al fatto delle agenzie. La mia regione è una di quelle che ha eliminato l'agenzia, e sicuramente adesso dovremo ripensare un po' al sistema di trasferimento della conoscenza che viene rimesso al centro dalla Commissione così fortemente con questa iniziativa europea. Cosa stiamo facendo? Sicuramente ci stiamo attrezzando per cercare di individuare le priorità, quindi come strutturare questa misura a supporto dei gruppi operativi, che ripeto, in questo ambito sono il mattone fondante di questa iniziativa comunitaria. Fondamentale sarà identificare delle priorità regionali, perché ci possono essere due vie. Una è lasciare completamente il territorio esprimersi, probabilmente con i vantaggi di lasciare libero accesso a tutti, ma con uno svantaggio probabilmente poi di avere difficoltà nel canalizzare le risorse e le forze su quelle che sono veramente le priorità regionali. L'altro lato appunto è cercare di inquadrare alcune macro priorità su cui poi far tendere il territorio e far esprimere il territorio. Le regioni italiane in questo sono ancora forse in fase di elaborazione. Ci sono regioni sicuramente più avanzate, in particolare alcuni Länder tedeschi hanno ben chiare le loro idee. Una sfida che posso dirvi, e poi mi fermo, è l'ultima parte del mio intervento, una sfida che ci attende è quella di sfruttare bene come autorità di gestione questi gruppi operativi per poter dare a loro la chance di avere nei pacchetti poi di finanziamento, che ripeto non saranno sicuramente infiniti, la possibilità di inserire un'attività di collaborazione, di cooperazione transfrontaliera che non potrà che dare un vantaggio alle future azioni, perché non pensiamole nel programma di attività che sarà soltanto locale, alle future azioni che potranno fare sinergia con gli altri programmi europei. Il valore aggiunto europeo è sicuramente la chiave di lettura fondamentale per l'Europa, e da lì secondo me le autorità di gestione dovranno essere intelligenti nel strutturare il supporto ai gruppi operativi e nel selezionare i gruppi operativi che avranno nel valore aggiunto europeo il loro timone. Mi fermo qui. Io poi, se ci sono altre domande su come dovrebbero essere formulati questi gruppi operativi, lo lascio a te, Giorgio, poi di guidare. Spero di essere stato esaustivo e di aver toccato gli elementi che vi servivano. Ecco. Sì, allora intanto grazie. Il tuo intervento, un applauso dalla platea. Allora, sicuramente è stata registrata da parte della platea appunto questa attività della Commissione che hai riferito, che si è avviata e sta sempre prendendo più piede con la costituzione di un service, di un point service dedicato proprio al partenariato europeo per l'innovazione agricola, e quindi all'interno di del sito web di questo point service è possibile appunto recuperare tutta la documentazione. Come dicevi, c'è questa grossa opportunità di poter intervenire attraverso il lavoro dei focus group previsti dalla Commissione, presentando anche delle candidature per la partecipazione a questi focus group, che sono organizzati attorno a tematiche molto puntuali a volte, perché addirittura c'è un focus group che si interessa del problema della brassica, cioè voglio dire, quindi molto, molto particolare. E questo per rinforzare quello che la Commissione si aspetta di fatto dei gruppi operativi, che saranno veri e proprio partenariati da aggregare attorno a soluzioni di problematiche reali dell'impresa o problematiche territoriali, quindi progettualità rivolte alla soluzione di problematiche. Poi è importante appunto il riferimento al ruolo svolto dalla rete ERIAF, per fare in modo di aggregare già fin da subito i gruppi operativi e dare quindi un'interfaccia comune ai gruppi operativi, che in modo che possano affacciarsi al panorama europeo e della cooperazione transfrontaliera in maniera più attrezzata. Dicevi appunto che l'importante sarà definire le priorità. Le priorità per la costituzione di questi gruppi operativi. Nel mio intervento iniziale, se hai seguito, dicevo appunto che uno degli aspetti chiave è la definizione, che sai bene a livello nazionale,
si sta per essere affrontata della definizione appunto di linee guida per il riconoscimento, l'individuazione, la selezione dei gruppi operativi. Sicuramente le tematiche individuate fin dall'inizio, è vero che hai anche detto che sono così ampie che ci sta dentro di tutto, però di questo dobbiamo anche poter trarre un vantaggio, il fatto che la Commissione ha garantito comunque una certa apertura, individuando tematiche molto ampie, però sicuramente le priorità dovranno fare riferimento alle tematiche messe e individuate dalla Commissione nella sua comunicazione, e poi sicuramente lo spunto dalle tematiche dei focus group. Una parola d'ordine che anche è stata richiamata questa mattina come esigenza è stata quella della flessibilità. Su questo argomento, flessibilità, la Commissione europea anche recentemente al seminario che ha organizzato, di cui tu poi conducevi anche un focus specifico, è stata ripetuta più volte a Berlino a fine novembre, no? In questo seminario organizzato. Questa flessibilità risulta poi però difficile da coniugare insieme alla semplificazione. È difficile coniugare alla sicurezza del raggiungimento degli obiettivi e sicurezza anche in termini di utilizzo delle risorse in maniera adeguata e quindi coerente con gli obiettivi. Su questo aspetto magari dai contatti che hai avuto tu con i funzionari della Commissione europea, anche proprio a margine di quello che è stato il seminario di Berlino, questa flessibilità come la intendono effettivamente i nostri colleghi comunitari? La flessibilità, mi sentite? Sì, ti sentiamo allora, bene. Questa flessibilità, fin dall'inizio, diciamo che la Commissione ha detto che avrebbe lasciato molto spazio alle autorità di gestione per le proprie strategie e le proprie declinazioni territoriali di questi gruppi operativi. Quindi diciamo che in realtà questa flessibilità io la vedrei abbastanza totale, nel senso che a patto di rientrare in quegli obiettivi generali, macro obiettivi della partnership europea, quindi la produttività, l'efficienza e la sostenibilità, la tipologia di intervento poi in realtà si può declinare come meglio crediamo. Quindi io non vedo una inflessione della Commissione in quelle che saranno poi le scelte regionali ad esempio, le priorità interne. Chiaramente lavorare su priorità che possano avere un impatto europeo più elevato possono aprire scenari poi di collaborazione o di apertura di linee di finanziamento su altri programmi che magari lavorare su tematiche o priorità piuttosto locali potrebbero, diciamo, inficiare. Però questo è una valutazione che sicuramente ogni territorio dovrà fare, dovrà capire quali sono le aree in cui può avere un beneficio più alto. Ricordiamoci che appunto questi progetti che dovranno sviluppare i gruppi operativi dovranno essere molto concreti, quindi quello che è più importante, penso, e rilevante per la Commissione è la concretezza di questi interventi. Chiari obiettivi fin dall'inizio, limitati nella portata, non dovranno essere programmi generalisti, un tempo limitato anche per portarli a compimento, e poi dopo starà, diciamo, all'obbligatorietà di questi gruppi operativi di interfacciarsi con la partnership europea per l'innovazione, con questa rete europea, e poi entreranno in un cluster più ampio magari di interventi affini. Però ecco, non c'è una ricetta da questo punto di vista. Spero di aver risposto al tuo quesito. Sì. Un altro elemento su cui la Commissione appunto è ritornata più volte è questa necessità di fare in modo che i diversi attori dei gruppi operativi, quindi imprese, enti di ricerca, riescano a dialogare tra di loro, quindi la richiesta di figure che riescano a creare sinergia e far colloquiare soprattutto attraverso dei linguaggi comuni
i diversi attori. Quindi il cosiddetto brokeraggio dell'innovazione. Altro argomento di cui si è discusso e su cui la Commissione appunto ha già delineato alcune visioni. Magari se vuoi richiamare alcuni aspetti su questo argomento. Volentieri. Io su questo argomento, che è sicuramente un argomento molto caldo, è molto, penso, anche rilevante, perché senza questa figura intermediaria probabilmente ci manca proprio un pezzettino del sistema regionale per poter portare poi a frutto e a buon esito anche questi interventi che saranno fatti dai gruppi operativi. Mi sembra che dal mio punto di vista il presidente dell'Ordine degli Agronomi e Forestali della Federazione degli Ordini Provinciali del Veneto ha centrato il tema, cioè che queste figure non possono essere una singola persona, ma dovrebbero essere un insieme di soggetti, un giusto mix, diciamo, che portino competenze complementari. Io, da quello che percepisco qui a Bruxelles, dai confronti che abbiamo avuto, sicuramente questa figura non esiste già, almeno in Italia. In altri paesi forse sono un po' più avanzati sul supporto e sul brokerage per l'innovazione in ambito rurale. In Italia forse è una figura in cui bisogna ancora professionalizzarla. Ripeto, non si può concentrare probabilmente su una singola persona tutto il sapere per portare avanti un progetto di questa portata. Le regioni, diciamo, hanno nello sviluppo rurale il mezzo per poter elaborare un proprio sistema, e questo mi sembra, se non vado errato, si trovano almeno 3 articoli del regolamento, sicuramente tramite i servizi di assistenza tecnica, ma tramite anche l'assistenza tecnica stessa dello sviluppo rurale e tramite la cooperazione. Quindi, diciamo, è una figura su cui secondo me bisogna puntare. Noi ci stiamo attrezzando in questo senso, cercando di sfruttare magari anche qualche opportunità più europea di finanziamento dall'Horizon 2020. È una figura che dovrebbe, nella mia visione, riunire almeno 3 elementi. Da un lato sicuramente la conoscenza agricola, forestale, comunque conoscere il settore su cui si opera, e quindi in ambito agricolo è amplissima questa possibilità. Avere elementi anche di forte conoscenza della parte della componente di ricerca, ma anche di quali sono poi le opportunità finanziarie, di come si sta muovendo il settore più in generale a livello europeo, ma anche internazionale, direi. E infine, terza componente, la componente finanziaria. Secondo me questi progetti che verranno messi in campo, proprio anche per tornare sulla concretezza che veniva richiamata negli interventi soprattutto delle rappresentanze di settore, la concretezza poi in termini di risultato, se questi interventi non sono ben finalizzati anche a dare poi risultati in termini economici, potrebbero inficiare tutta l'operazione, e quindi ci vuole qualcuno in grado di capire anche la viabilità finanziaria e economica di questi interventi. Per questo io penso che queste figure debbano rientrare in un quadro che racchiuda queste tre aree di competenza. Io non so se voi siete già forse più avanzati, sicuramente tramite l'agenzia, ma secondo me sono figure che dobbiamo integrare e istruire sul territorio. Bene, ti ringrazio Fabio di questi ulteriori elementi, oltre a quelli che sono arrivati dalla sala. Chiedo se eventualmente ci fosse qualcuno interessato a porre delle domande magari più puntuali rispetto a qualche argomento, altrimenti c'è Stefano Barbieri, pregherei di venire qui vicino al PC, alla postazione, così. Stefano Barbieri lavora per Veneto Agricoltura per quanto riguarda l'attività di formazione e informazione. No, volevo riprendere questi 2 elementi, flessibilità e concretezza, che ci vengono chiesti per la realizzazione dei PEI e in particolare dei gruppi operativi, con la prospettiva che, visto che è un nuovo strumento, non passiamo i 7 anni che abbiamo di fronte per imparare ad usarlo
e quando abbiamo finito la cosa sappiamo come fare, però insomma nel frattempo il tempo è passato, i soldi sono passati e non li abbiamo magari impiegati al meglio. Quindi l'importante in questo momento di chiarirci il più possibile le idee, e anche credo il vostro ruolo anche della rete sia importante per capire come nelle altre situazioni si sta riflettendo e si sta realizzando per, come si usa dire, le buone pratiche scambiarcele. Da questo punto di vista mi vengono delle domande, se volete banali, se vuoi banali, ma forse efficaci per comprendere meglio la cosa. Cioè, un gruppo operativo è un progetto o un gruppo operativo attiva più progetti? Un gruppo operativo è un gruppo, estremizzo ovviamente, gli agricoltori e l'università, gli agricoltori del comune di Curtarolo e il professore universitario di Padova e un ente di consulenza e l'ordine degli agronomi di Padova che si mettono assieme per fare una determinata attività, o è un gruppo in cui ci sono gli agricoltori lombardi insieme a quelli veneti, insieme all'Università di Wageningen, insieme a una industria manifatturiera sulla trasformazione. Ecco, la dimensione, questa elasticità, secondo te o secondo alcune riflessioni che già si stanno facendo, fino dove la possiamo tirare, ecco, insomma. Ok, provo a rispondere. Sicuramente io non parlo a nome della Commissione, quindi io cerco di interpretare quello che è stato un messaggio che ci ha dato la Commissione, credo anche piuttosto chiaro, su quello che è il ruolo dei gruppi operativi. Questi gruppi operativi devono svolgere un progetto. Quindi questo penso sia stato un messaggio riportato più volte e non si può prescindere da questo, nel senso che quando faremo i nostri bandi regionali dovremo dare chiare indicazioni su qual è l'obiettivo, quindi chi presenta un progetto dovrà dire esattamente, declinare qual è l'obiettivo, qual è la soluzione innovativa che viene presentata e come vuole affrontare la soluzione, diciamo, per arrivare a questo obiettivo con questa soluzione innovativa. Chiaramente quindi non potrà essere un cluster di progetti, ma dovrà essere ben definito. Poi per quanto riguarda invece la composizione del gruppo operativo, quindi il partenariato, diciamo così, questo può essere entrambe le soluzioni che aveva esposto. Chiaramente la Commissione dice che il partenariato deve essere quello più idoneo a portare avanti quel progetto, quindi questo vuol dire tutto e niente. Dovremmo essere, in questo caso saremo noi, saremo le regioni, sarà chi propone il progetto, mettere in piedi, essere guidato nella fase di costruzione del progetto e secondo me in questo caso le autorità di gestione dovranno essere proattive nella costruzione di questi progetti. Per questo secondo me non si potrà puntare su un numero elevatissimo di progetti, perché dovranno essere veramente coltivati e curati fin dall'inizio. Poi ci sarà chiaramente una competizione territoriale, ma cercheremo di portare avanti il miglior progetto. La possibilità di portare nel gruppo operativo dei soggetti esterni è una opportunità che è già stata valutata da altre regioni, e vi faccio l'esempio del Baden-Württemberg che ha portato questo esempio a Berlino. Loro hanno detto: per quanto ci riguarda anche un soggetto esterno alla nostra regione potrà partecipare al gruppo operativo, quindi nel finanziamento per il funzionamento del gruppo operativo e per quello che potrà essere il target, diciamo, di spesa del gruppo operativo si possono coinvolgere anche partner esterni. E questo la Commissione ha sempre detto che è ammissibile, anzi auspicabile. Chiaramente l'intervento dovrà avere un beneficio poi sul territorio, perché la spesa collegata di investimenti e quant'altro si potrà attivare poi sulle altre misure o tramite progetti pilota, dovrà chiaramente restare sul territorio, perché questo non credo sia l'obiettivo di ogni autorità di gestione, poi la spesa sia mantenuta e l'investimento sia fatto sul proprio territorio. Per quanto riguarda la rappresentatività, ripeto, la formula la deve dare il gruppo operativo, perché dovrà dimostrare di essere il miglior gruppo per risolvere quel problema con quella specifica innovazione.
Ricordo anche che sarà pagato da questo intervento soltanto la componente innovativa, quindi non è che si farà ricerca o si farà sviluppo di prodotti che sono già esistenti sul commercio. Dovrà essere un insieme innovativo di fattori. Potrà essere il test, lo scale up, diciamo, quindi l'ingrandimento di un'innovazione già testata in laboratorio o a livello di prototipo, però non potrà essere ricerca. E tutto dovrà restare in ambito agricolo, quindi non si potranno portare elementi che non sono afferenti al settore agricolo-forestale, sempre intendetelo nel senso ampio. Spero anche in questo caso di avervi dato alcuni elementi di riflessione. Sì, senz'altro ci hai fatto pensare che da qui a quando scriveremo le nostre misure noi dovremmo sicuramente intensificare i nostri rapporti tra regioni e anche con e soprattutto con il partenariato per trasmettere anche il messaggio e ricevere i messaggi, trasmettere il messaggio che tu hai dato e per ricevere anche i messaggi che il partenariato ci può dare in termini proprio di realizzazione e di possibilità realizzativa. Perché giustamente tu dicevi poi sono gli operatori che devono individuare qual è la compagine migliore per dare soluzione a quel problema che poi dà origine a un progetto che deve fare intravedere quantomeno i risultati nella fase di valutazione. Quindi da qui la necessità di un grosso lavoro di confronto e in avvio, giustamente come diceva Stefano Barbieri, non possiamo pensare a 7 anni al 7° anno di riuscire a fare il bando. In questo senso un'attività senz'altro di supporto, utilizzando anche i fondi dell'assistenza tecnica per lo sviluppo rurale e soprattutto anche il lavoro della rete rurale nazionale, con un focus specifico sui gruppi operativi, questo sa da fare, ma in maniera molto intensa già con i primi del prossimo anno, perché i primi mesi del prossimo anno, perché già comunque verso la prossima settimana dovrebbero arrivare comunque le prime bozze appunto delle linee guida messe appunto a livello nazionale per la definizione e l'individuazione dei gruppi operativi, dei criteri, insomma, ecco, su questo avremo modo di scambiarci. E soprattutto per quanto riguarda invece l'aspetto del brokeraggio, so che hai fatto partire una proposta eventualmente di adesione, di interesse per lavorare appunto su questo argomento attraverso la nostra collega, poi collega di Veneto di Cultura, che lavora presso la nostra sede di Bruxelles, la dottoressa Riccardi, Francesca Riccardi, sempre puntuale nell'aggiornarci e soprattutto sempre presente, partecipate a molti incontri assieme, e che ringrazio perché ci sta seguendo in diretta. Sicuramente attraverso Francesca ci arriverà e faremo avere a te i nostri punti di vista e i nostri apporti. Intanto ti ringrazio per l'intervento, ti ringrazio ancora per il proficuo lavoro che fai come segreteria della rete ERIAF, e ci diamo appuntamento magari a qualche prossimo incontro o qua in Italia o a Bruxelles, in occasione magari di aggiornamenti diretti con la Commissione. Intanto grazie, un saluto da tutta la sala e vi ringrazio buon lavoro. Anch'io da parte mia, un ringraziamento per questa occasione. Saluto anch'io tutti i presenti, io non posso vedere la sala, quindi faccio un saluto alla cieca e saluto anch'io Francesca, mi associo. Grazie mille, alla prossima. Ciao Fabio. Ciao. Bene, mi pare che anche questo intervento abbia dato un buon contributo, anche se su tutto questo tema bisognerà lavorare appunto per arrivare a capire al più presto. Io immagino che al più presto dovremmo magari avere a disposizione anche qualche buona pratica, proprio molto pratica, per cominciare a capire. Ci dicono che in altri stati questo fenomeno dei gruppi operativi è già consolidato o comunque avviato prima che da noi, forse anche qualche buon esempio, buona pratica che comincia a illustrarsi proprio dal punto di vista pratico operativo, le possibilità che può mettere in campo, è una richiesta che faccio da solo a noi stessi, insomma, di avere al più presto a disposizione
in qualsiasi forma, nella forma più divulgativa possibile, esempi di questo genere. Allora, mentre lancio comunque la possibilità ad ulteriori interventi che anche a conclusione, quindi con questa ulteriore disponibilità di informazioni, quesiti, dubbi o posizioni che vogliate esprimere, osservazioni anche nell'immediato, per quanto, ripeto, questa mattina molti sono stati gli approcci e i temi affrontati, ma qualsiasi possibilità già di chiarire ulteriormente sarà utile a tutti i presenti e a chi ci ascolta anche in streaming, quindi chiunque voglia portare un ulteriore contributo, oltre a quelli che abbiamo già avuto da parte del partenariato, questi microfoni sono aperti ancora per ulteriori interventi. Banalmente volevo ricordarvi alcune informazioni operative. Degli interventi che abbiamo avuto anche poco fa, chiunque voglia mandarci, come ha già fatto col diretti, mi dicono anche AgriInsieme, il documento per poter essere messo a disposizione online, quindi ovviamente questo è l'intento dell'operazione che stiamo cercando di svolgere al meglio, di rendere tutto disponibile a tutti, perché vedete che ormai i tempi sono il tempo reale sostanzialmente. Non so se qualcuno di voi ha fatto caso, qualcuno di quei file che sono circolati stamattina sullo schermo riportavano degli orari che erano orari notturni delle ultime manipolazioni, quindi questo non per farci bravi, ma proprio per segnalare che ormai la tempistica è questa, quindi abbiate come dire, la considerazione rispetto anche a possibili scadimenti in certi momenti sull'informazione. Tutto quel che stiamo facendo, anche questo tipo di consultazione che ci dicono non è fatta da tante altre regioni, vuole avere questo obiettivo, cioè se il partenariato deve esserci e tutti lo vogliamo, per primo la Commissione, la Regione Veneto ha inteso farlo al meglio che poteva farlo, non per assolvere a un impegno, a un obbligo, perché diversamente avremmo potuto organizzare qualche focus group come fanno molti altri, magari con 15-20 operatori, il problema dell'assolvimento formale l'avremmo risolto. Questo che stiamo facendo è una macchina che si è messa in moto, che significa uno sforzo veramente enorme per noi e siamo sicuri anche per voi, per cui, ripeto, in questo meccanismo qualsiasi contributo è utile, qualsiasi osservazione è utile, soprattutto se in questa fase sono contributi propositivi. Poi ovviamente ci stanno anche le critiche e quant'altro, ma ripeto, non abbiamo molto tempo per la presentazione del PSR, quindi in questo momento tutto quel che può essere migliorabile va migliorato. Ci sarà una pausa dopo questo incontro del mattino rispetto all'incontro del pomeriggio, sono due manifestazioni separate, quindi vi chiederemo anche al pomeriggio a chi sarà presente una breve registrazione per motivi proprio organizzativi. Abbiamo previsto, per consentire a chi resta di poter e a noi stessi una pausa pranzo presso la sala di fronte dove avete avuto il coffee break stamattina, quindi questo ci consente di accelerare anche i lavori e di farci vivere in maniera un po' più adeguata nonostante questi tempi e questi ritmi. E che altro? Qualsiasi altro intervento sarebbe a noi molto molto gradito da parte della sala, quindi lascio aperto il microfono ancora per... Ecco, l'importante è che annunci chi rappresenta e chi è, e poi la parola a lei. Buongiorno, sono Chiara Sattine e sono il rappresentante del Forum Giovani PAC al tavolo di partenariato. Premetto che, e mi scuso, che sono arrivata un attimo in ritardo questa mattina, quindi non ho più che altro una richiesta di chiarimenti. Noi come forum avevamo fatto un'osservazione in particolare della quale non ho sentito parlare sulla possibilità di modificare gli investimenti finanziati con PSR anche in corso d'opera, per esempio per
tutti quei casi in cui fosse necessario apportare delle modifiche a progetti già comunque approvati e finanziati per seguire delle dinamiche di mercato, piuttosto che nel caso in cui per esempio mi sono stati segnalati dei problemi sul fatto che un preventivo approvato nel tempo possa essere al momento della realizzazione possa essere discordante con quello che era stato approvato, e mi riferisco specialmente all'aumento o alla diminuzione, come sta avvenendo adesso per i costi degli impianti per esempio fotovoltaici, e sul fatto che poi la realizzazione o meno di una parte degli investimenti faccia decadere tutto il PSR, insomma. Quindi questa è una richiesta più che altro di chiarimenti. Poi ho sentito con piacere l'intenzione di implementare gli Erasmus, che è una cosa che sulla quale personalmente, quindi un forum a parte, sto lavorando molto. Abbiamo accolto con molto entusiasmo il decreto legge sulla sostituzione degli imprenditori agricoli. Voglio segnalarvi però che un altro programma di Erasmus per giovani imprenditori esiste già, è un progetto della Commissione e viene intermediato in Veneto da Eurosportello Veneto, probabilmente lo sapete. Quello che io ho fatto notare, e vi riporto l'osservazione, è che non è compatibile, perché non è considerato paradossalmente un progetto formativo, non è compatibile con i servizi di sostituzione, quindi attenzione anche qui a rendere compatibili le due cose. Tra l'altro i servizi di sostituzione, e questo è un suggerimento personale, sul decreto si parla di IAP. Sarebbe il caso invece, se la consideriamo formazione, che venisse aperto come progetto anche alle persone che non sono ancora IAP ma che comunque hanno un trascorso alle spalle, che dobbiamo inventarci come individuarle, che requisiti dar loro, però che il requisito dello IAP non sia fondamentale, perché uno IAP per definizione è già formato, perché sappiamo che ci sono i corsi e ci sono tutti i percorsi formativi ad hoc. Queste sono due cose che ci tenevo a sottolineare, e tengo a precisare comunque che per tutto il resto mi devo riferire al mio forum. Grazie. Grazie del contributo. Rispetto alla prima richiesta ovviamente non posso che dire quanto abbiamo detto anche negli incontri precedenti, cioè le osservazioni che sono state tutte puntualmente verificate e recepite per quanto possibile in questa fase chiaramente sono legate anche al processo di costruzione del PSR. Stiamo parlando di un approccio procedurale che è sui tavoli di chi ha ricevuto l'osservazione, ovviamente insieme a molti altri suggerimenti. Per quanto corriamo, però in questo momento ci è già abbastanza difficile costruire la strategia, quindi sicuramente è una delle segnalazioni che è in evidenza sui tavoli, che potrà essere valutata rispetto ad un quadro che oggi e fra una settimana forse avremo almeno definitivamente il regolamento, per cui già si può cominciare a ragionare su qualcosa di fermo, di stabile, perché fino ad oggi purtroppo non l'abbiamo potuto fare. Vi ricordo che il regolamento esecutivo, il regolamento di applicazione del regolamento sullo sviluppo rurale, quelli che mancano usciranno e saranno pubblicati forse marzo e maggio, quindi come abbiamo già detto altre volte noi presenteremo il PSR probabilmente senza avere il quadro completo dei regolamenti, quindi è chiaro che diciamo che lo strato magmatico su cui ci muoviamo è abbastanza pericoloso. Per quanto riguarda le segnalazioni su Erasmus, immagino che i colleghi che seguono la faccenda, le questioni sulla formazione e i servizi ne prendano nota, per quanto è possibile fare a noi o per quanto eventualmente di quel che non va in altre iniziative può essere riportato in eventuali iniziative che si potranno attivare col PSR, magari correggendo e sistemando alcune cose che altre iniziative non sono riuscite a completare. Il Forum Giovani ovviamente rappresenta uno dei nostri riferimenti, è nell'ambito del partenariato ed è sicuramente uno dei soggetti che viene tenuto in considerazione in tutte le sue fasi, come già stato verificato. Se ci sono altri interventi, prego.
Buongiorno a tutti, Luigi Bavaresco, direttore del CRA Viticoltura di Conegliano. Quindi io mi occupo di ricerca e sperimentazione. Volevo fare una domanda, spero sia pertinente, perché tra le tante cose dette stamattina forse mi sono un po' perso. Nella vecchia programmazione le istituzioni di ricerca interagivano con le aziende mediante la misura 124, no? Che dava modo di poter risolvere problemi concreti che le imprese avevano e con risultati direi anche interessanti. Se ho capito bene, una specie di misura 124 ci sarà anche in questa nuova programmazione, forse avrà un altro nome, un altro numero, non lo so. Ci sono già schemi stabiliti per come fare le domande, che quota di cofinanziamento, eccetera? Grazie. Allora, per quanto riguarda la ex 124 esiste qualcosa di simile e da migliorare rispetto alla 124, quello che dicevo questa mattina. All'interno dell'articolo 36 c'è proprio un comma specifico che richiama ad attività di intervento simil 124 e anche la Commissione europea nelle linee guida dell'articolo 36 in cui va a specificare sui diversi interventi, le diverse linee di intervento, a cosa si intende, fa riferimento proprio alla misura 124, che ha rappresentato un banco di prova di fatto in questo nuovo approccio collaborativo. Va migliorata, soprattutto per quanto riguarda l'aspetto organizzativo e gestionale, poi dal punto di vista amministrativo, sicuramente semplificandola, e questo è un aspetto positivo per chi poi dovrà partecipare ai bandi, ma sicuramente rendendola più sicura, perché questo ce lo chiede la Commissione europea, in termini di finalizzazione delle risorse e corretta gestione dei rapporti all'interno dei gruppi. Quello che dicevo prima, cioè le regole devono essere chiare, ma le regole vengono secondo quello che è l'ordinamento giuridico italiano, tra i vari componenti, perché domani durante lo svolgimento del progetto o a conclusione del progetto, se qualcuno tira indietro ci deve essere una responsabilità ben definita anche in termini di recupero delle risorse. Questo ce lo dice la Commissione europea, è la preoccupazione maggiore della Commissione europea. Noi con la 124 stiamo vivendo situazioni analoghe, cioè di questo genere, che stiamo cercando di risolvere. Questo ci rappresenta una base di esperienze per migliorare la misura 124. Altre eventuali richieste? Allora, magari sì, questo era per vedere il Allora, e comunque ripeto, il microfono resta libero finché non usciamo dalla sala, perché capiamo che mettere insieme anche le idee su tutta questa marea di informazioni non è semplice. Ne approfitto intanto per rilanciare ovviamente il messaggio alla base di questa giornata. Cioè quello che è stato proposto l'11 per quanto riguarda le priorità 4 e 5, che è stato proposto questa mattina per le priorità 1, 2 e 3 e che lo sarà oggi pomeriggio per la priorità 6, quindi tutto l'arco degli obiettivi del prossimo programma di sviluppo rurale è stato fatto per costruire una proposta tecnica, perché questa è in questo momento, non è nient'altro, non è neanche una bozza di PSR, è una proposta tecnica che prelude alla definizione della strategia, sulla quale poter avviare un confronto con tutto il partenariato. Quindi anche le modalità di proposta ovviamente tengono conto di questo, cioè di poter avere degli elementi
pratici, oggettivi su cui discutere, perché diversamente il confronto rischierebbe di diventare un confronto che, considerato i 90 soggetti che sono in questo momento iscritti al tavolo e quindi alla consultazione online, ovviamente non potrebbe essere un confronto aperto, perché non andremo da nessuna parte. Quindi l'idea era quella di offrirvi un menu, come è stato fatto l'altra volta, erano 87 fabbisogni, con le vostre osservazioni, con l'intervento del valutatore ex ante, degli analisti. Il tutto è stato ricompattato nei 32 attuali, che riteniamo siano del tutto rappresentativi, ma che comunque anche quelli non sono definitivi e potranno subire ulteriori limature e adeguamenti in vista della scrittura del PSR. Però quello è il primo punto, quello è il nostro riferimento, e sulla base di quel riferimento avete visto sono state proposte delle linee di intervento nell'ambito di ogni focus area. Di fatto poi le misure a cui fa riferimento queste linee di intervento non sono una marea, sono una ventina, sono quelle definite che vi trovate in cartellina stamattina con l'articolo corretto, quindi quello è il nostro parco di misure. Diversamente da questo PSR, dall'attuale, ogni misura può andare a supportare 1, 2, 3 focus area. È questo che rende la costruzione più affascinante e significativa dal punto di vista operativo, perché significa trasversalità vera e complementarietà degli interventi e quindi non fissità dell'intervento. Però dal punto di vista progettuale chiaramente richiede uno sforzo molto molto maggiore che in passato, anche perché, come abbiamo già detto, il tutto sarà marcato e misurato attraverso indicatori che non sono indicatori qualitativi, ma sono indicatori quantitativi. Quindi quello che proporremo anche questa volta in consultazione sarà quanto vi è stato proposto, e sulla base di queste linee di intervento che sono state proposte per ogni focus area, ognuno potrà dire la sua in termini possibilmente mirati, cioè che cosa c'è, qui siamo alla nostra fase, cioè rispetto alla singola focus area, rispetto ai fabbisogni che quella focus area intercetta, e da oggi pomeriggio avremo il quadro definitivo rispetto a quel quadro dei flag priorità fabbisogni, perché nella definizione della strategia sono stati attentamente valutati, e quindi alla fine di questo percorso avremo anche il quadro definitivo degli intrecci fra focus area e fabbisogni. Quindi rispetto a quei fabbisogni che ogni focus area intercetta sono state proposte delle linee di intervento. Come abbiamo già detto con quella scheda che vi è stata ripetuta non a caso più volte, quelle linee di intervento non sono libere, non sono né casuali né libere, sono dettate da un menu che la Commissione ci mette a disposizione. E quel menu ovviamente vale per noi, vale per chiunque faccia delle proposte alternative. Non vi chiediamo di andare a leggervi i documenti in inglese in questo momento che sostengono quelle tabelle, ve le abbiamo proposte, le porremo anche a disposizione ovviamente sulla documentazione della consultazione, ma quelle misure che noi abbiamo proposto per ogni focus area sono esattamente quelle che la Commissione in questo momento ci consente di usare per quella focus area. Per cui, come si è detto, se vogliamo fare diversamente, toglierle non è un problema, ma aggiungere altro significa dover motivare, dover mettere insieme quell'aggiunta rispetto al quadro complessivo già delineato, per cui non è impossibile, ma va attentamente valutato. Allora, in sostanza, quel che vi chiederemo sarà, di queste proposte, quali vi risultano particolarmente inutili? Potrebbe esserci che ci siano delle proposte che i più ritengono. Tra l'altro le proposte sono molte quelle che abbiamo fatto, noi non abbiamo fatto tantissima selezione, a parte alcuni aspetti su cui diciamo le evidenze e le idee sono molto chiare, proprio perché, considerato questo quadro molto composito, in questa fase bisognerà valutare attentamente i singoli apporti di ogni misura rispetto alle focus area. Però nel prossimo mese, quel tempo che durerà la consultazione anche per voi, e nelle poche settimane successive, prima di concludere una proposta tecnica di PSR, dovremo decidere ovviamente che cosa c'è
di prioritario e che cosa c'è di non prioritario. Bisognerà arrivare all'allocazione delle risorse. Qualche preventiva valutazione è stata fatta, come diceva prima il rappresentante di Coldiretti, ma stiamo parlando appunto di un'indicazione che adesso deve essere accompagnata dalle proposte operative, dei contenuti. Per cui vi sarà chiesto: segnalateci quali di queste linee di intervento considerate inutili e quindi assolutamente non prioritarie, e quale invece eventuale linea di intervento non abbiamo, la proposta non vi dà evidenza, quindi non è stata inserita e invece secondo voi avrebbe necessità di essere inserita. Chiaramente in ogni caso vi chiediamo una sintetica motivazione, perché è ovvio che abbiamo bisogno di condividere il terreno su cui lavoriamo, e vi viene chiesto ovviamente che quello che aggiungete sia previsto dal regolamento, perché è ovvio che tante buone idee potremo averle, ma se non sono previste dal regolamento è inutile neanche che ne parliamo. Già quelle che abbiamo proposto, probabilmente alcune non sono del tutto prioritarie, ma sicuramente non abbiamo né modo né tempo di proporre cose che il regolamento non prevede. Quindi sostanzialmente quella rappresentazione che avete alle mie spalle dà il senso un po' di quale sarà l'approccio. Cercheremo di farlo nella maniera più semplice possibile, in modo tale che vi siano richieste pochi passaggi anche operativi. La volta scorsa, insomma, dopo qualche difficoltà iniziale, ci pare che il sistema abbia anche funzionato, anche tecnicamente. Peraltro di tutto questo, ovviamente, tra i 1000 ringraziamenti, insomma, quello che va all'azienda per quello che sta facendo anche da questo punto di vista, Veneto Agricoltura con i suoi operatori, è sicuramente essenziale da parte nostra. Noi abbiamo adesso 2-3, ci eravamo dati la data del 20 per aprire la consultazione online. Non me la sento di dirvi adesso che il 20 sarà mantenuto, ma sicuramente se non è il 20, un giorno o due di ritardo per quei motivi detti stamattina, avrete un avviso in mail di quando la consultazione sarà aperta. Abbiamo detto che dovrebbe chiudersi il 20 di gennaio, terremo conto ovviamente del periodo che ci sta in mezzo, che vale per tutti, e per noi e anche per voi, e quindi eventualmente qualche adeguamento lo faremo anche sulla scadenza, anche in funzione di come starà andando operativamente. Ecco, credo che questo fosse necessario, soprattutto per aver chiaro, uscendo da qua, qual è adesso il nostro mandato, compito reciproco. È a disposizione della segreteria organizzativa presso Veneto Agricoltura, come i nostri uffici, per qualsiasi ulteriore chiarimento. Cercheremo di mettere pochi documenti, quelli essenziali che vi possono servire per fare al meglio questo ulteriore passaggio. Io con questo vi ringrazio, do appuntamento alle 14:30 per il pomeriggio per l'incontro sullo sviluppo territoriale e lo sviluppo locale.